Italia dalla Punto Inox di Vigasio contro l'MP Filtri Caccialanza. Oggi si sfideranno contro da Giorgione Trevillese, che è la sorpresa di questo campionato, con un gruppo ben compatto, coordinato dai fratelli D'Alterio, Pasquale e Giuseppe, finora settimi, fino a questa settima giornata di campionato sono i primi al comando con 14 punti, e ora si stanno terminando, diciamo, le fasi di riscaldamento per l'appunto con per la Giorgione Trevillese, e quindi è quasi tutto pronto qui dal barranco di Vigasio, come dico sempre nelle mie cronache. Oggi sicuramente sarà una giornata di boccismo, diciamo, intenso. Sicuramente si vedrà il bel gioco. Qui a fianco a me c'è Stefania Bassotto, ospite, diciamo, della giornata. Ho voluto fortemente che venisse a darmi manforte nel commento per questa settima di giornata, per questa settima giornata di campionato. Ciao Stefania, ben trovata qui tra noi. Ciao Alex, grazie a te e ad Avelia per questa opportunità. Sì, oggi faremo anche un piccolo derby di telecronisti, nel senso un veronese e una trevigiana. Saremo comunque imparziali nel commento, giustamente, e sarà sicuramente un ottimo incontro, visto che comunque le due formazioni sono ai vertici della classifica. Esatto, come hai detto bene, due formazioni ai vertici della classifica. Per il momento per la Giorgione Trevillese viene da 4 vittorie, 2 pareggi e 0 sconfitte. La formazione del Punto Inox risponde con 3 vittorie e 3 pareggi, e anche per lei 0 sconfitte. I punti fatti per la Vigasio Villafranca sono 306 punti, subiti 2,57. Invece per quanto riguarda il Treviso, 304 punti fatti e 2,17 i punti subiti, quindi anche la statistica, si può chiaramente capire dalla statistica che il match in questione quest'oggi è un match di alto livello. Esatto, è anche molto importante appunto per i primi posti della classifica. Vediamo cosa saranno in grado di fare la Giorgione Trevillese, che come dici tu viene da 4 vittorie consecutive, mentre comunque la Vigasio ha fatto un ottimo pareggio in casa con la Caccialanza di Milano, insomma. Quindi secondo me sarà veramente un bellissimo incontro. Dopo magari vediamo se ci daranno ragione oppure no, però dai, le basi sono buone, no? Cosa allora, dici? come dice sempre il mio amico Giorgio Macellari, che ne approfitto per salutarlo, dice sempre, o a volte diciamo che parla della maledizione del cronista, e spero che quello che abbiamo appena detto non venga smentito, no? Esatto, lo spero vivamente. E intanto penso che siamo proprio agli ultimi sgoccioli per questo riscaldamento. Poi ci sarà la presentazione che verrà fatta dal CT della Vigasio Villafranca, Nicolini Massimo. Intanto vediamo inquadrato il dirigente accompagnatore della Giorgione Trevillese, ovvero Favaro Sergio. Esatto. Penso che siano gli ultimi tiri del riscaldamento questi. Sì, non abbiamo ancora assistito alla chiamata dell'arbitro, però hanno appena chiamato fuori i giocatori, quindi ci apprestiamo a vedere la presentazione. Intanto volevamo ricordare anche gli altri appuntamenti della giornata, ovvero Boville Marino contro Confer Metal Marche, Faravolo Boutique Accessori Moda contro Flaminio, Nova Inox Mosciano contro TME 88, Possaccio contro MP Filtri Caccialanza, e chiudiamo con Punto Inox Vigasio contro Giorgione Trevillese. Abbiamo anche la classifica, che poi la mostreremo in grafica. C'è un altro incontro oggi comunque ai vertici, perché c'è Possaccio Caccialanza, che sono la terza e la quarta in classifica. Esatto, giusta osservazione, e dalla mia assistente di questa giornata Stefania. Infatti vediamo che, diciamo, che le prime 4 della classifica oggi hanno praticamente uno scontro diretto. Poi segue TME 88 a 9 punti, con una partita in meno da recuperare contro la Flaminio, se non vado errato. Esatto. Faravolo Boutique a 8 punti, che segue poi Nova Inox Mosciano a 6, Flaminio, come avevamo anticipato prima, a 5,
Confer Metal Marche a 3 e Bouville Marino chiude la classifica a 3. Purtroppo per la formazione della scuderia guidata da Giulio Arcangeli non ha avuto un avvio dei migliori, però sicuramente il campionato è ancora lungo e quindi avrà ancora modo di riscattarsi la formazione romana. Ora credo che sia quasi tutto pronto. Nicolini Massimo in campo. Esatto. Quindi l'assistente della Bocciofila Vigaso Villafranca sta ultimando le rifiniture sulle corsie di gioco. Credo che noi seguiremo come sempre la corsia numero 2, che è più facile, diciamo, anche per quanto riguarda le riprese. Quindi ora spengo per il momento il mio microfono e lascio la parola a Nicolini Massimo, che è subito qui vicino alla nostra postazione di commento, che ci farà la solita presentazione di questa 7ª giornata di campionato. Rimanete collegati con noi, ci vediamo tra pochissimo. Bene, pronto. Ale, bentornati a tutti. 7ª giornata di campionato. Bianco contro rosso, fermo contro mosso, Butei contro Tosi, la Silvana contro Franco. Questo è il derby veneto. Questo è Punto Inox contro Giorgione Trevillese. Questo è il Barranco di Vigasio. Le formazioni per Giorgione Trevillese: il dirigente Favaro Sergio, l'allenatore Bigliato Luca, atleta capitano Dalterio Giuseppe, gli atleti Dalterio Pasquale, Ricci Luca, Tarantino Daniel, Piovesan Federico, Scicone Angelo, Covolan Gabriele. Il direttore dell'incontro, il signor Muscheri Amos. I suoi assistenti, il signor Parolo Enrico e il signor Saviolo Marco. E allora la formazione del Punto Inox Vigasio: il capitano, il mastino siciliano Gaetano Miloro, ghiaccio bollente Giacomo Lorenzini, direttamente dalla casa del Papel il professor Gianluca Monaldi, l'alfiere Umberto Campagnolo, sul tetto del mondo Gianluca Formicone, Terminator Alfonso Nanni, il dirigente Elmanni Marco Mannino, il presidente Sua Maestà Franco Pighi,
il presidente onorario sempreverde Piero Paccara, il vicepresidente Frecciarossa Aldo Boron. Non esiste mondo al di fuori delle mura di Vigasio. Forza Vigasio, forza Villafranca! L'allenatore Nicolini Massimo. Buongiorno a tutti. Mi sento un po' emozionato a vedere tutta questa gente qua. Davvero era tanto tempo che non si riempiva così il bocciodromo, per cui ringrazio gli amici di Treviso che hanno aiutato a far sì che questo bocciodromo diventa ancora più carino. Grazie a tutti. Io non mi dilungo, sapete che ero in cucina prima con la Silvana, che è mia moglie, lei è di Castelfranco e naturalmente tifava Castelfranco. Ho detto: guarda che se per caso vincono sei licenziata, fai quello che vuoi, per cui poi ve la portate via, sappiatelo. Io non so neanche cosa dirvi. Io spero che questa giornata sia di spettacolo, sicuramente lo sarà perché con tutti questi bravi giocatori, per cui non faccio altro che farvi in bocca al lupo agli amici di Treviso, ai miei naturalmente è scontato, è una settimana che gli rompo le balle, per cui sicuramente lo sanno già. Vorrei che fosse un bel incontro, tutto il resto come andrà a finire sono super felice e contento. Io di solito agli amici do una bottiglia di prosecco, però con quelli di Treviso mi sembrava scontato e per cui vi do un Magnum di Lugana, che so che il Sergio gli può anche piacere, va bene? Poi il Daniel è stato qua con noi, le sue bambine sono qua nella bacheca, per cui mi sono sentito di dargli un omaggio anche alle loro bambine, un uovo di Pasqua dell'Abeo e un ringraziamento e un saluto. Per le tue bimbe e per la Nicola. Sergio? Qua è davvero Lugana, giuro, quando lo bevi in compagnia viene sempre in mente Vigasio. Bocca al lupo a tutti, Bocca al lupo. Bocca al lupo. Buona partita. Evviva. Evviva. Bocca al lupo a tutti. Grande Nico. Vai Freccia.
Cerchi un'esperienza Wi-Fi da urlo? Qualunque sia la tua passione, Avelia è in grado di progettare e realizzare l'impianto Wi-Fi che fa al caso tuo, con una copertura ottimale, in grado di soddisfare le necessità del tuo lavoro e le esigenze dei tuoi ospiti. Avelia fornisce inoltre un servizio di consulenza specializzata sulle reti già esistenti per rendere ogni impianto altamente affidabile e facilmente gestibile in totale autonomia. I nostri impianti sono scalabili e possono crescere in base alle esigenze del tuo business, supportando sempre un'alta densità di utenti connessi. Avelia, internet e fibra per le tue passioni. Quando a casa chiedi Luca, prendi qualcosa di buono per stasera? nel tuo Famila rispondono Provi salumi e formaggi del nostro territorio. e se lei ti dice Mi prepari un centrifugato? Famila ti consiglia Qui trova un mix di ottimo frutta e verdura italiana. e se lui propone Facciamo il pesce stasera? nel tuo Famila A lei, preparate freschissime. Fate come noi, fidatevi di Famila. Vi dà di più e spendete meno. prodotti freschi, locali e selezionati. Da Famila risparmi senza rinunciare alla qualità. Famila, con noi sei in famiglia. Eccoci rientrati dal barranco di Vigasio. Sta terminando l'andata e ritorno di prova per quanto riguardano le formazioni in campo. Punto Inos contro Giorgione Trevillese, come abbiamo sentito dalla presentazione della settima giornata, derby veneto, giusto Stefania? Esatto. Dopo c'è da aggiungere un'ottima e entusiasmante presentazione da parte dei CT Massimo Nicolini, molto attiva insomma. Sì, adesso da come ci prestiamo a vedere la formazione al campo numero 1, giusto? Esatto, noi L'individuale. Esatto, rimarremo concentrati sulla corsia numero 1 che si sfideranno Formicone e Gianluca contro l'Alterio Giuseppe. Per quanto riguarda invece la corsia numero 2, per il primo set di terna vedono schierate in campo la formazione di casa con il capitano Gaetano Miloro e seguono gli atleti Monaldi Gianluca e Nanni Alfonso. Poi invece risponde la formazione della Giorgione Trevillese con Tarantino Daniel, Luca Ricci e Pasquale D'Alterio. Esatto. Faccio una piccola appunto, mi permetto di salutare una persona che ci vede a casa e che mi ha chiesto se possiamo salutarla. Certo. La salutiamo, Nicole Bruniera. Esatto, ciao Nicole, in passato... Tua assistente, no? Esatto, Giusto? in passato qualche cronaca l'avevamo fatta insieme quando Daniel Tarantino giocava per la Vigasio Villafranca. Ci siamo divertiti un po', ecco, quindi giusto salutare chi ha passato insomma qualche momento in queste cronache, insomma, come ricordo sempre lo faccio per passione, quindi è sempre bello anche avere qualcuno che ti ricorda anche per questo. Esatto, e comunque Alex ti facciamo sempre tanti complimenti. Grazie mille. Allora, come avevamo sentito in precedenza dalla presentazione, ma ci tengo a ricordarlo, il direttore di questa settima giornata è Amos Muscheri. Arbitro di partita Parolo Enrico che seguirà la corsia numero 2 della terna. Invece per quanto riguarda l'individuale l'arbitro di partita sarà il signor Marco Saviolo. Quindi tutto pronto, sarà Formicone Gianluca a lasciare la prima boccia in accosto. Esatto. Esegue proprio adesso il suo primo accosto. Sembra giocata molto bene. Parte subito con una boccia a 20. Esatto, 20 cm a fianco del pallino e sarà Giuseppe D'Alterio a rispondere con la prima bocciata. Colpisce perfettamente Giuseppe. Vedremo la tavola di fondo chi primerà. Penso che da questa inquadratura faccio più punto per la formazione trevigiana, infatti è proprio così. Secondo accosto ora per Formicone Gianluca. Altro secondo accosto per Gianluca, ancora molto ben giocato. Questa volta la boccia è doppia con il pallino, quindi si andrà a un'altra bocciata per il capitano Giuseppe D'Alterio. Tiro colpisce, attenzione perché muove il pallino va verso le tavole di fondo.
sembra averla meglio il portacolore trevigiano, che conquista così, credo, un punto sicuro. Il secondo è un po' da valutare, però forse è un po' presto per valutare se ci sono più punti alle tavole di fondo, perché come vedete Gianluca Formicone è già pronto a rilasciare la sua terza boccia in accosto. Sembra ancora ben giocata la boccia di Gianluca Formicone. Vediamo che forse leggermente corta, infatti non riesce a conquistare il punto, rimane corto Gianluca Formicone. Abbiamo visto subito un buon avvio. Intanto abbiamo sentito anche gli applausi per la bocciata di volo di Nanni Alfonso sulla corsia numero 2. Quindi, come ci aspettavamo, Stefania, abbiamo subito visto un buon avvio di partita. Sì, esatto. Si stanno giocando boccia su boccia. Mentre forse la corsia 2 sono già alla quarta boccia giocata da parte da Giorgione Trevillese, che tirano il pallino e prende Pasquale. Infatti abbiamo intravisto il tiro di Pasquale D'Alterio. Gianluca ora conquista il punto alle tavole di fondo. Chiede qualche informazione Giuseppe D'Alterio. Che ha ancora 2 bocce da giocare. Giuseppe già al tiro. 2 bocce per lui. Ci è passato davvero vicino Giuseppe. Non è riuscito però a colpire la boccia di Gianluca Formicone. Quindi rimane punto a terra per la formazione di casa. Di nuovo imbocciata Giuseppe D'Alterio. Questa volta ha colpito il terzo punto, un po' di rammarico per Giuseppe D'Alterio, quindi porta a casa il suo primo punto Gianluca Formicone, quindi parziale di 1-0. Staremo a vedere insomma dove imposterà il gioco ora Gianluca Formicone. Vediamo che raccoglie adesso il pallino, credo che imposterà nell'ultimo riquadro. Infatti un po' prima, diciamo, dell'ultimo riquadro. Siamo un metro abbondante dopo la linea dell'Acchito. Ora diritto per diritto va con il primo accosto Gianluca, e dobbiamo dire che subito ben giocata anche questa prima boccia di Gianluca Formicone, che è partito davvero alla grande. Però possiamo dire tranquillamente che Giuseppe D'Alterio sta rispondendo molto bene, giusto? Esatto. E infatti adesso si appresta a bocciare. Sta aspettando Nanni Alfonso, che è campo 2 appena. Abbiamo anche intravisto che il pallino, intanto dopo il tiro di Alfonso Nanni, è fuori uscito dalla corsia, quindi la prima tornata di terna si dovrà ripetere la giocata. E intanto abbiamo visto altro errore in bocciata per Giuseppe D'Alterio, già il terzo di fila. Esatto. Ora però colpisce. Forse un avvio un po' in salita per Giuseppe D'Alterio. Dobbiamo anche sottolineare che c'è un gran pubblico delle grandi occasioni qua a Vigasio, spalti gremiti anche a bordo campo, come possiamo vedere. Tanto sorride Gianluca Formicone, che sta attendendo per scoprire di chi sarà il punto. Interviene ora il direttore di gara Amos Muscheri con il laser, non più con la corda metrica. Un po' di innovazione, insomma. Esatto. Anche Ci vuole anche nelle bocce, dai. diciamo che di quest'anno è la prima volta che si vede usare il laser per la misurazione qui al Barranco di Vigasio. Forse questa innovazione l'ha portata proprio Amos. Sì, che se non erro l'ha costruita lui, se non erro. Bene, quindi complimenti per questa invenzione. Tanto inquadrato anche un po' di tifo
un po' di... Il presidente della Giorgione Trevillese, Pegorina Renato. Brava Stefania, vedi che ti ho ingaggiato Hai appunto visto? per dare un po' più di tono, diciamo, a questa cronaca, tu che conosci molto bene i giocatori, insomma, e anche La il, dirigenza. anche il seguito della Giorgione Trevillese. Ho proprio aspettato, insomma, questo derby veneto per avere al mio fianco una voce trevigiana, dai, mettiamola così. Ecco, grazie. Allora, in arrivo la terza boccia giocata da Giuseppe D'Alterio, che non riesce a trovare la conquista del punto. Avete visto che ha avuto un leggero impatto sulla boccia di Gianluca Formicone. Ora, ultima boccia per Giuseppe. Si posiziona più o meno a 1 metro dalla sponda laterale di destra. Attenzione perché sembra ancora leggermente corta la boccia di Giuseppe, forse trova anche l'impatto sulla propria boccia giocata in precedenza, però stecca in verticale, quindi il punto è stato conquistato dalla corazzata trevigiana. Ora Gianluca dà uno sguardo da vicino al gioco, credo che andrà in bocciata sul terzo punto, almeno quella è l'impressione che abbiamo visto dichiarare da Gianluca Formicone, reduce da una bocciata spettacolare in quel di Milano. Per chi era collegato con le immagini di Avelia HD può averla vissuta, insomma, in diretta. Un'alzatina fantastica dove ha, Millimetrica, oserei dire. esatto, dove ha trovato lo spunto per il pareggio contro l'MP Fitri Caccialanza. Tanto è andato dritto sul terzo punto, forse non è riuscito proprio nell'intento che voleva effettuare in questa bocciata. Tanto chiede di chi è il terzo punto, comincia ad esaltarsi un po' anche il pubblico, tifosi della Vigaso Villafranca del punto Inox, per una bella bocciata di Alfonso Nanni sulla corsia a fianco, che sicuramente avremo tempo da osservare da vicino. Intanto stiamo facendo già la seconda misurazione, sempre con laser. Esatto, seconda misurazione per stabilire di chi è il terzo punto alle tavole di fondo. Tanto inquadrato anche Renzo Cestelli. Che nelle grandi occasioni mi sembra non manchi mai, insomma. Esatto, sì, nelle grandi occasioni sempre presente Renzo Cestelli. Tanto altra bella bocciata di Alfonso Nanni sul campo a fianco, e ora vedremo Gianluca Formicone cosa si inventerà con la sua ultima boccia. Piccolo siparietto tra Giuseppe D'Alterio e Formicone Gianluca, e va ora al tiro Gianluca, colpisce, perfetta la boccia di Giuseppe D'Alterio. Vediamo quanti punti ha portato a casa Gianluca Formicone. Abbiamo il replay proposto dalla regia di Avelia, colpito perfettamente Gianluca. Luca, prendi qualcosa di buono. Regia quest'oggi capitanata da Pablo Tarocco, alle telecamere Federico Tarocco e Diego Patuzzo, al commento quest'oggi special guest Stefania Bassotto e sottoscritto veronese Alex. Il tuo braccio destro per oggi. Va bene. Allora intanto stanno misurando per stabilire se sono 2 o più punti, Perché probabilmente c'è stato uno spostamento alle tavole delle bocce, quindi hanno si avuto... dovrebbe andare sul 3-0 se non vado errato, infatti è proprio così. Esatto. 3-0 conduce Gianluca Formicone. Ora si va già alla terza tornata, vedremo se Gianluca proverà ad allungare un po' di più l'impostazione del gioco. Sembra di sì, da come si vede. Sì, va al penultimo segno. Andiamo nell'ultimo riquadro
non siamo ancora nella zona, come definisco io, dove osano le aquile, manca ancora un metro abbondante per arrivare in quella zona, però insomma vediamo che mano a mano sta sempre più allungando l'impostazione del gioco anche Gianluca, che ora forse trova la prima sbavatura con il primo accosto, che supera il pallino di una ventina di centimetri, forse qualcosina di più, una trentina. Comunque sempre una buona prima boccia di impostazione. Vedremo come risponderà Giuseppe D'Alterio, che sembra aver trovato un po' di affanno in partenza, però siamo sicuri che il buon Giuseppe avrà tutto lo spazio necessario per reagire a uno sfidante ostico, insomma, come lo è Gianluca Formicone. Che c'è da dire che è partito molto molto bene, sia a punto che a tiro. Primi 2 punti intanto conquistati anche dalla terna di casa, alla corsia numero 2. Attenzione ora, perché Giuseppe D'Alterio con il secondo accosto forse non riesce ancora una volta a trovare lo spunto vincente per la conquista del punto. Inquadrata anche la panchina della dirigenza della Vigaso Villafranca. Altra misurazione per Marco Saviolo. Sguardi concentrati da entrambi i protagonisti in campo. Il punto è ancora a favore di Gianluca Formicone. Intanto si attende la bocciata di Alfonso Nanni, che sta avendo un buon avvio di stagione. Alfonso Nanni, reduce da una vittoria anche lo scorso weekend, la scorsa domenica, se non vado errato, in provincia di Terni. No, Perugia Sant'Erminio in teoria. Ok, quindi diciamo in terra umbra, ecco. Esatto, sì. Intanto altro accosto non buono per Giuseppe, rimane sempre leggermente corto. Diciamo che per chi conosce queste superfici di gioco c'è possibilità insomma di qualche tranello, la forza un po' ti inganna, specialmente nella parte centrale della corsia. A volte sembra che scorrono molto, invece poi all'improvviso si fermano, quindi diciamo che hanno un po' di difettucci questi 2 campi della Vigaso Villafranca, però sono sempre anche del parere che è bello anche così avere insomma delle corsie di gioco che ti permettono sì di giocare bene, però insomma ti impegnano molto anche per la sua difficoltà. Diciamo che secondo me tante volte è anche un po' un pro per le squadre di casa, che comunque hanno dei campi che sono più difficili da capire e gli avversari trovano difficoltà insomma ad ambientarsi. Sì, anche se dobbiamo dire che insomma ormai la maggior parte degli atleti che gareggiano ad alti livelli, penso che qualche partita l'hanno fatta tutti su queste corsie, quindi diciamo che sono abbastanza conosciute. Esatto. Poi logico che la giornata ti può cambiare lo stesso un po' la forza, un po' il clima. Anche il clima sicuramente fa la sua parte. Abbiamo il primo errore di Gianluca. Esatto, infatti il primo errore da parte di Gianluca Formicone in bocciata, ha provato a spazzare via il trenino in copertura lì di Giuseppe D'Alterio, non c'è riuscito. Ora prova a portarsi a casa più punti possibili Gianluca con l'accosto, vediamo se ci riesce. Sembra ben giocata la boccia di Gianluca Formicone, vedete che scende proprio giusta in tempo. 2 punti portati a casa da Gianluca Formicone, che ora ha l'ultima boccia da rilasciare, lo fa in questo istante. Vedete che lui si affida un po' alle tavole laterali, consueti chiamati in gergo veneto cavallini, È vero. che cercano insomma di far fuoriuscire la boccia verso la parte centrale del campo. In questo caso non ci riesce, con l'ultimo accosto conduce comunque Gianluca Formicone per 5-0 in questo primo set. E ora staremo a vedere se allunga ancora di più la traiettoria, l'impostazione di gioco.
Sta facendo un po' a step, ma sempre più in fondo. Sì, sta andando in ordine crescente, anche se in questo caso si ferma proprio all'inizio dell'ultimo riquadro. Pallino leggermente spostato sulla tavola di destra. Staremo a vedere la prima boccia giocata da Gianluca Formicone, che a quanto sembra si smentisce. Sì, non si smentisce. Gianluca piazza la propria boccia a bersaglio con il pallino. Il pallino però questa volta è leggermente avanti, o meglio un po' prima della boccia di Gianluca Formicone. Ora Giuseppe eseguirà la bocciata. Errore per Giuseppe. Se non ho intravisto male, ha provato a dare un po' di effetto su questo tiro. Tanto siparietto anche tra Gianluca e il capitano Gaetano Miloro. Giuseppe ancora, secondo me, con un leggero effetto a rientrare sulla boccia di Gianluca Formicone. Questa volta colpisce e conquista il punto alle tavole di fondo. E ora attenderemo l'ennesimo accosto di Gianluca Formicone, che si affida sempre alla tavola di destra, anche se l'ha fatta scorrere non molto, insomma, sotto questa tavola. Vedete che piazza un'altra buona boccia in accosto, tanto avanza con un altro punto sulla corsia 2 da Vigaso Villafranca, quindi per il momento la formazione di casa sta prendendo il largo, però sappiamo che la strada è ancora lunga, la giornata è appena iniziata, quindi sicuramente per il momento c'è un leggero vantaggio per la formazione di casa, però è ancora presto. Risponde bene Giuseppe. Infatti buona reazione da parte di Giuseppe D'Alterio, che conquista il punto. Adesso secondo me mette in leggera difficoltà Gianluca Formicone, perché c'è la possibilità di scarico anche sul pallino. Vedete che però Gianluca esegue perfettamente questa bocciata, ha allargato molto il gioco. Ora ultima boccia per Giuseppe D'Alterio e ultima boccia in mano anche per Gianluca Formicone, quindi diciamo che salvo sorprese c'è un punto in palio anche in questa tornata, giusto Stefania? Esatto, sì. Vediamo dove andrà a piazzare la boccia Giuseppe, sempre o bersaglio o appena fuori bersaglio. Sì, leggermente prima del pallino, sguardo concentrato anche da parte del CT, e Gianluca va al tiro, colpisce, attenzione perché si muovono un po' le bocce alle tavole di fondo. Ha conquistato un punto Gianluca, che lo fa andare sul 6-0. Abbiamo il replay della bocciata di Gianluca, colpito molto bene, avete visto come si sono smosse le bocce alla tavola di fondo. Quindi Gianluca Formicone conduce 6-0 contro un Giuseppe D'Alterio, che per il momento ha avuto un avvio molto difficile, ma come ho detto fin dall'inizio la strada, il match è ancora lungo. Ora Gianluca ha impostato leggermente sul laterale destro verso l'ultimo riquadro. Vediamo che non è ancora dove apposano le acque. No, manca ancora un pochino. Okay. Manca un metro quasi. Però ci stiamo avvicinando. Ci stiamo avvicinando. La boccia di Gianluca questa volta rimane corta. Adesso entra in scena Luca Bigliato, il CT di questa Giorgione Trevillese, e dobbiamo anche fare un appunto su Luca Bigliato. È stato campione del mondo nel 2011 in Brasile con la corazzata della Monastier di Treviso. Sicuramente in quell'episodio ci puoi dire qualcosina in più te, Stefania. Ero un po' più piccolina, devo dire, però mi ricordo quando, diciamo, il periodo d'oro della Monastier, che vinceva, mi sembra, 3 campionati di fila, quindi 2006, 2007, 2009, 2011, adesso non vorrei sbagliarmi, però diciamo che era una formazione abbastanza forte e combattiva, insomma. Sì. Esatto, una formazione dove trovava anche un puntista che io lo reputo uno dei più bravi. Si trattava di Fasulo Alessandro, che poi si è un po' sperso, diciamo, nel mondo delle bocce, però io lo ricordo che un puntista come Fasulo Alessandro
io l'ho visto ancora giocare dentro i campi della Monastir di Treviso e devo dire che era difficile contrastarlo in accosto. Magari tu che sei di quella zona... No, è vero, era un bravissimo giocatore. C'è anche da dire che insomma la formazione all'epoca della Monastir era sempre capitanata dai fratelli d'Alterio, insomma, che sono un po' cresciuti con la Monastir. Quindi questa Giorgione ha un po' di Monastir. Certo. Ricordiamo insomma che anche per la Giorgione, scusami, per la Monastir di Treviso aveva anche giocato Lorenzini Giacomo e anche lo stesso Formicone Gianluca. E anche di Nicola Giuliano. Anche di Nicola Giuliano, quindi diciamo che... Per non ricordare anche il periodo di Dante D'Alessandro, perché ha giocato anche Dante D'Alessandro. Quindi diciamo che gran parte dei campioni sono passati dalla Monastir di Treviso. Esatto, sì. Ora erano tutti in attesa della bocciata di Pasquale D'Alterio al campo numero 2. Allora, dopo questa breve rinfrescata di memoria nel passato, insomma, della Monastir di Treviso, che possiamo anche salutare il grande presidente Casagrande, se non vado errato. Esatto, sì, esatto. Che sicuramente, insomma, si gusterà ancora qualche partita di bocce. Ne approfittiamo per salutarlo e ritorniamo concentrati sul match dove per il momento sta avendo la meglio Formicone Gianluca su D'Alterio Giuseppe, che ora però conquista un punto con il suo secondo accosto. E adesso Formicone Gianluca va al tiro sulla boccia del punto, colpisce perfettamente. Ora ci sarà un altro accosto da parte di Giuseppe D'Alterio e mi viene da pensare che forse questa potrebbe essere anche una tornata decisiva per Formicone Gianluca, però bisogna vedere come giocherà questa boccia Giuseppe D'Alterio, che forse stenta ad arrivare nei pressi del pallino. Vedete che infatti trova un leggero impatto che impedisce la conquista del punto a Giuseppe D'Alterio. E che ora dovremmo vedere cosa farà, visto che ha l'ultima boccia in mano e Gianluca ne ha altre 2. Quindi probabilmente andrà a punto, immagino, però cercando di andare a toccare le sue bocce corte, visto che comunque ci vogliono pochi centimetri per conquistare il punto. Forse questa volta la spinta di più sulla tavola laterale di destra Giuseppe D'Alterio. Vedete che trova l'impatto sulla boccia giocata in precedenza. Che però è un po' al limite, mi sa. Se non è al limite è nullo. Poco ci manca. Ora sicuramente eseguirà la misurazione dello spostamento l'arbitro di partita Marco Saviolo. Vedete che imposta il misurino sui 50 centimetri, che sono quelli disponibili per gli spostamenti. Una volta ricordiamo che lo spostamento era di 70, poi è stato riportato a 50 centimetri e adesso era un po', in realtà era quando giocavamo noi da giovani. Esatto, da giovani c'erano i 70 centimetri nel nullo, ma 50 mettevi a posto, se non ero. Esatto, sì, ci può... Solo con il pallino però, perché le bocce non c'era questa regola, solo del pallino, mi sembra di ricordare. Non so se tu ti ricordi meglio. No, ho vaghi ricordi di quando ero giovane. Sono passati troppi anni. Esatto. Ora assisteremo al volo di Gianluca Formicone, volo importante quello per Gianluca, che troppo corto. Esatto, colpisce la corta. Colpito la corta, quindi tutto da rifare per Gianluca. Abbiamo il replay della bocciata. Da questa inquadratura forse possiamo notare che è proprio impattato sulla boccia corta. L'ha presa in testa. Ora qualche consulto tra Formicone e Gianluca e l'arbitro di partita, che chiede quanto deve essere spostata la boccia di Gianluca Formicone per la conquista del punto. Serviranno una quarantina di centimetri. Vediamo che si concentra un po' di più Gianluca Formicone. Accosto fondamentale per Gianluca per mantenere profilo alto in questo primo set. Forse trova
Corta. Ora l'errore, boccia corta, e quindi conquista il primo punto Giuseppe D'Alterio, si porta sul 6-1 ed ora staremo proprio a vedere se sarà la rimonta quella di Giuseppe D'Alterio, che comunque sia per il momento sì ha avuto un po' un avvio difficile. Ora forse c'è stato anche l'impatto sulla tavola di sinistra nella fase di impostazione del pallino. Intanto dobbiamo anche segnalare che pareggiano i conti nel primo set di terna alla corsia numero 2, sono sul 3 pari, a breve si aggiorneranno i punti sulla nostra grafica. Ora contrattacca Gianluca, si porta più o meno nella zona della linea della Quito. Non l'abbiamo ancora visto giocare sulla parte diciamo più insidiosa della corsia Gianluca Formicone, rimane sempre lì appena all'inizio insomma dell'ultimo riquadro. Ora però un altro accosto non buono, quello da parte di Giuseppe D'Alterio, che rimane corto. Ora vedremo la risposta da parte di Gianluca Formicone, che a forza sembra ben tirata. Si sta giocando una terna molto vincente, perché ci sono molti applausi per entrambe le formazioni. Quindi... infatti sto pensando che al termine del primo set della coppia penso che ci sposteremo sul campo della terna. Adesso ci sto ancora pensando un attimo, ma vedrai che di solito quando penso una cosa poi si realizza. Ecco. Adesso stiamo intanto a vedere come finirà il primo set dell'individuale, poi magari daremo spazio anche alla terna sicuramente, anche perché i protagonisti in campo meritano insomma di vederli dar spettacolo, ecco. Esatto. Ora, dopo il vincente accosto da parte di Gianluca Formicone, prova la risposta Giuseppe D'Alterio. Attenzione perché sembra un po' lunga, però trova un leggero impatto sul pallino. Dovrebbe aver conquistato il punto Giuseppe D'Alterio, infatti è proprio così, stecca in verticale. E ora, finché Gianluca Formicone pensa un attimo al da farsi, volevo salutare un paio di amici che mi hanno scritto in privato. Si tratta di Massimo Stefana, che ci sta seguendo da casa, e anche un mio ex collega di lavoro Fabio Vioni, anche lui ci sta seguendo. Poi andrò a leggere un po' anche la chat sul nostro canale YouTube Avelia HD. Sto ricevendo anch'io qualche messaggio privato, quindi ecco, colgo l'occasione anche per salutare per questa volta la figlia di Giuseppe D'Alterio e Arianna, che ci sta seguendo, ma lei segue sempre praticamente tutti gli incontri del papà, insomma. Anche io saluto Arianna, che segue molto anche il canale YouTube Avelia HD, anche quando siamo diciamo in trasferta per far vedere insomma le gare che trasmettiamo. Sappiamo che sicuramente se c'è il papà presente lei è sempre collegata, ma sono sicuro che è collegata anche quando non c'è proprio suo papà, insomma si è un po' appassionata di boccia anche Arianna. Comunque abbiamo visto che Gianluca è andato all'accosto. Sì, dopo una bocciata di volo un po' da dimenticare per Gianluca Formicone. Ora lascia ancora un po' di spazio Giuseppe D'Alterio, potrebbe quindi ora portarsi a casa 2 punti, anche se il secondo punto è molto ristretto, quello di Gianluca Formicone. Non so se scende questa No, boccia, tu teoria, che conosci i campi un po' meglio di me. In teoria quella boccia lì ha preso un po' una piega verso destra e poi è difficile che rientri verso il pallino. Infatti è rimasta larga, quindi si va sul 6-2. Pallino ancora in mano per Giuseppe D'Alterio, che vediamo se proverà a fare quello che aveva tentato in precedenza, ovvero di impostare il gioco corto sotto la tavola di sinistra. Vediamo se si affida ancora a questa tattica. Sì, ti ho ascoltato Alex, devo dire. Infatti gioco corto più o meno sotto la tavola di sinistra. Pallino dall'asse stacca una cinquantina di centimetri. Primo accosto di Giuseppe, si appresta a farlo
Vediamo che sta girando molto bene la boccia di Giuseppe D'Alterio, trova anche un leggero impatto sul pallino. Gianluca Formicone chiamato al tiro. Attenzione perché sul campo a fianco forse la corazzata della Vigaso Villafranca matura 5 punti, anzi no 4. Quindi un bel colpo da parte della Vigaso Villafranca che si porta sul 7-3. Però devo dire che questa volta il pubblico è stato abbastanza silenzioso, insomma. Sì, infatti anche se non ha portato a casa molti punti, è stato molto discreto. Da quello che ho visto dalla mia postazione di commento era proprio, diciamo, c'erano molte bocce ravvicinate anche della Giorgione Trevillese, quindi non ho ben visto la dinamica della tornata, però sicuramente 4 punti sono molto importanti, quelli conquistati sul primo set di terna dalla Vigaso Villafranca, che ora intravedo anche che c'è in arrivo il time out chiesto dal CT Luca Bigliato sul primo set di terna, però insomma rimaniamo concentrati sul primo set individuale, dove sta reagendo Giuseppe D'Alterio, conduce sempre 6-2 Gianluca Formicone. Però si è attivato Giuseppe, devo dire. Bocciata per Gianluca che colpisce molto bene. Dobbiamo segnalare insomma che nella bocciata di Raffa Gianluca credo che per il momento ha trovato un errore solo, infatti grazie che li hai contati gli errori, io stavo dicendo neanche uno, però sì, sto tenendo il conto. Invece sull'1 qualche errore da parte di Gianluca Formicone sul volo. Tanto stava un po', era un po' distratto per un po' di brusio da parte del pubblico, non ho ben capito per cosa. Perché è uscita la boccia di Giuseppe, quindi sì, infatti si appresta il tiro perché potrebbe portare a casa 2 punti. C'è stato ripallo alle tavole. Colpito Giuseppe, attenzione perché le tavole adesso non so. 2 punti portati a casa da Giuseppe D'Alterio, quindi si va sul 6-4 e devo dire che questo primo set individuale sta prendendo una bella piega da parte insomma dell'equilibrio del match. Diciamo che quella che sembrava una partita a senso unico si sta in realtà combattendo. Esatto, sempre in postazione corta da parte di Giuseppe, sempre sul laterale sinistro. Primo accosto di Giuseppe, si affida sempre leggermente alla tavola di sinistra, forse attenzione perché questa volta è leggermente lungo, supera il pallino di una trentina di centimetri, poco più. Gianluca Formicone può giocare in accosto, vedete, molto istintivo come sempre Gianluca. Diciamo che l'arbitro non fa tempo a segnare le bocce che ha già giocato. Gianluca dovrebbe aver conquistato il punto. Vedremo un attimo la decisione da parte dell'arbitro che sta segnando le bocce e il pallino. Stecca in verticale, punto preso. Intanto chiede la visione del gioco Giuseppe D'Alterio, che va a dare uno sguardo da vicino a come sono messe le 2 bocce. In questo caso non so Stefania se potrebbe anche optare per un tiro di volo, ci potrebbe stare. Sì, esatto, ci potrebbe stare per tentare di portare via pulita la boccia, però ci potrebbe essere anche un tiro di Raffa per cercare di caricare il pallino con la sua boccia, visto che è proprio dritta sul pallino. Infatti secondo me ha tentato questo gioco, solo che non gli è andato bene. Esatto. Infatti ha tentato la bocciata di Raffa Giuseppe D'Alterio, ha colpito, però adesso si appresta a tirare il pallino, immagino. Rimane il punto Gianluca Formicone, adesso obbligo tirare il pallino per Giuseppe D'Alterio. Ha 2 bocce in mano per poter prendere il pallino. Tiro sul pallino da parte di Giuseppe, colpisce subito e stringe molto alle tavole di fondo. Ci sono 2 punti molto ristretti
Adesso sicuramente avremo il punto della situazione dal nostro occhio di falco. Infatti, come vedete, primo e secondo punto più o meno si aggirano intorno ai 40 cm, forse qualcosina meno. Gianluca Formicone va in bocciata sul... Un po' lento. Non so se ha dichiarato il primo o secondo punto, però visto che l'arbitro non ha fatto neanche una mossa, quindi la bocciata è regolare, quella di Gianluca Formicone. Forse voleva prendere la parte sinistra per lasciare lì la sua boccia, però si stanno consultando, quindi secondo me non ha capito bene l'arbitro. È stato un attimo di confusione perché io infatti avevo intuito che aveva dichiarato il secondo punto. Tanto altro bel siparietto tra Gianluca Formicone e Giuseppe D'Alterio. Che penso si conoscono da diversi anni, insomma. Sì, sicuramente. Ora Gianluca, 2 bocce per lui. Vediamo se riesce a strappare il punto alle tavole di fondo. Sembra ben giocata comunque. Ben giocata. Attenzione, perché potrebbe scendere parte del pubblico della Vigaso Villafranca, infatti, eccolo qua. Applausi meritati. Applausi meritati per Gianluca Formicone, che si carica anche. Esatto. Grazie alla regia di Avelia HD per questa immagine. E ora ora Giuseppe D'Alterio, visione gioco da vicino. Cosa farà secondo te, Alex? A me che piace fantasticare, tante volte io farei una bocciata lenta sulla corta. Esatto, lenta sulla corta. Si potrebbero anche piazzare 2 o 3 punti ristretti. Sì. Io boccerei insomma il secondo punto, poi vedremo. Sono d'accordo. Vedremo la decisione di Giuseppe, che sicuramente non ho nulla da insegnare. Però tanto la dichiarazione è quella lì, ecco. Poi vedremo cosa succede. Quindi come tecnici per ora perfetti. Bocciata semilenta, non proprio lenta, non quella proprio di lenta, Giuseppe. esatto. Colpito perfettamente, eccolo lì. Ecco. Messo a terra ben 3 punti, credo. Sì. 3 punti a terra per Giuseppe D'Alterio. E ultima boccia in mano per Gianluca Formicone. Ora vedremo se proverà a ristrappare il punto. Tanto abbiamo il replay finale della bocciata di Giuseppe, che piazza 3 punti a terra. Però attenzione, perché Gianluca Formicone non ci pensa 2 volte, gioca in accosto. Attenzione, boccia fondamentale questa per Gianluca. Non so la forza sinceramente, però... Sembra ben tirata, attenzione perché potrebbe riscatenarsi il pubblico della Vigaso Villafranca. Giustamente applausi per Gianluca Formicone, un accosto maniacale, devo dire. 7-4. Una bellissima tornata, devo dire, bellissima, con ottime giocate. E abbiamo anche intravisto molto fair play per Giuseppe D'Alterio, grazie alla regia di Avelia per questo replay che mi era sfuggito in precedenza. Abbiamo visto la stretta di mano di Giuseppe D'Alterio, che ha fatto i complimenti per questo ennesimo accosto di Gianluca Formicone, davvero un accosto maniacale, come ho sottolineato prima. Conquista il 7° punto, si va sul 7-4 e ora imposta sempre nell'ultimo riquadro Gianluca Formicone. E dobbiamo dire che non ci siamo smentiti, Stefania, lo spettacolo è assicurato. Tanto vince il primo set della terna la Vigaso Villafranca per 8-3. Oggi ha appena giocato una boccia leggermente lunga Gianluca, diciamo la prima lunga della giornata, perché per ora è sempre stato abbastanza millimetrico nel punto. Infatti è abbastanza millimetrico, ora gli è sfuggita leggermente lunga questa sua prima boccia. Adesso a breve si aggiornerà anche la grafica. Comunque vinto il primo set di terna la formazione è composta da Miloro Gaetano e Gianluca Monaldi e Nanni Alfonso. E c'è l'errore da parte di Gianluca. Tanto inquadrato anche il numeroso pubblico. Ci sono molti trevigiani oggi tra il pubblico. Sì.
Ma ce lo aspettavamo un po', insomma, sì. derby veneto era Derby giusto, veneto. insomma, che colpisce Gianluca Formicone con la sua terza boccia. Devo dire che in realtà in Terra Veneta il campionato è molto sentito, perché anche in un incontro, l'altra volta la TME 88 88. contro la Giorgione, i giocatori sono rimasti sbalorditi dal folto pubblico che c'era presso la Giorgione. Quindi in Terra Veneta il campionato è molto molto sentito. Diciamo che la tradizione è quella lì, insomma. Esatto. Altro buon accosto in arrivo, quello di Giuseppe D'Alterio. Attenzione perché sembrava fermarsi, invece ha proseguito un po' la strada, però è riuscito comunque alla conquista del punto Giuseppe D'Alterio. Ora Gianluca, diritto per diritto, ultima boccia per lui, 2 bocce in mano per Giuseppe D'Alterio. Intanto si appresta il tiro sul campo a fianco Terminator, soprannominato dal tifo di Vigasio. Per il momento impeccabile Nanni Alfonso, da quello che ho potuto intravedere. Attenzione perché prova la giocata grossa Giuseppe D'Alterio, va il tiro sul pallino, prova a chiudere questo primo set, colpisce Giuseppe, attenzione, Però per fortuna della Vigasio Villafranca il punto è rimasto suo e non è andato il pallino sulla laterale sinistro perché E adesso penso che ritenterà il tiro al pallino. No, a me sembra abbia dichiarato la boccia del punto. La Ha boccia. colpito, però sembra che non si sposti la boccia di Gianluca. No, infatti è rimasta lì attaccata. Ci ha provato D'Alterio Giuseppe e così finisce anche il primo set individuale per Gianluca Formicone. Conquista insomma questo primo set 8-4. Abbiamo il replay della bocciata di Giuseppe D'Alterio e quindi per il momento parziali di 2-0 per quanto riguardano i set. E ora ci concentriamo sul secondo set. Non so se la regia è pronta per spostarsi sul campo numero 2. Proveremo a seguire da vicino questa volta il secondo set della terna. La regia è pronta. Prontissima la regia, lo ricordo ancora una volta, coordinata quest'oggi da Pablo Tarocco. Ora cerchiamo un po' di fare il punto della situazione. Siamo alla prima tornata, il punto alle tavole di fondo è a favore della Giorgione Trevillese, con un buon punto anche ristretto. Vediamo se trova Gaetano Miloro subito tentativo di accosto vincente, infatti è proprio così, quindi abbiamo visto che ci sono già ben 5 bocce giocate dalla formazione di casa, 4 bocce giocate dalla formazione trevigiana e ora Pasquale D'Alterio al tiro sulla boccia del punto, colpisce molto bene Pasquale, fa scorrere via la boccia di Gaetano Miloro, quindi ora sarà di nuovo il tentativo da parte di Miloro Gaetano, ultima boccia per lui. Vediamo se eseguirà lo stesso accosto fatto in precedenza. Ricordiamo che il pallino non si è mosso. Esatto. Sembra ancora ben tirata, forse corta. un po' carente di forza, infatti. Punto rimane a favore della Giorgione Trevillese, che potrebbe marcare subito 2 punti in questo secondo set di terna, in questa prima tornata del secondo set. Vedremo ora Daniel Tarantino, il grande ex di questa società. Sembra averla ben giocata la boccia Dani, attenzione perché forse Sempre la forza, forse un po' carente, però forse leggermente corta. Infatti non sopraggiunge nei pressi del pallino, però Daniel ha un'altra cartuccia da giocare. Va ora Daniel, ultima boccia in accosto per lui.
questa volta l'ha spinta un po' di più, almeno mi sembra di aver intuito questo. Infatti vedete 2 punti portati a casa dalla corazzata di Treviso alla corsia numero 2, quindi parziale di 2-0. Ora in posta Luca Ricci. Anche su Luca Ricci avremo molte cose da dire. Diciamo che la sua crescita boccistica, credo dal mio punto di vista, sia stata anche dovuta a un perfetto equilibrio in coppia con Maurizio Mussini, che sicuramente l'ha portato ai livelli che sta dimostrando quest'oggi, insomma in questo momento, ecco. È vero. Comunque è sempre stato un ottimo puntista. Poi è molto da apprezzare sinceramente il comportamento che ha in campo. Penso di non averlo mai visto fare alcun gesto, quindi questo penso che lo puoi confermare, Alex. No, infatti, insomma. Tanto di cappello per Luca Ricci e tantissimi complimenti per quanto sta dimostrando in campo da bocce. Esatto. Ora ha colpito Alfonso Nanni, però il punto rimane a favore della corazzata della Giorgione Trevillese. Ora il professore Gianluca Monaldi. C'è forse da dire che tra le coppie un po' storiche delle bocce, oltre a Ricci Mussini, che insomma è una coppia molto famosa nel mondo delle bocce, un'altra coppia che secondo me è stata famosa e che si è appena sciolta è quella di Nanni Di Nicola, Sì. che ha lasciato tra virgolette per Formicone, insomma. Esatto, quindi altra coppia storica. Grazie per averne parlato, per aver sottolineato questa cosa. Diciamo che ci sono coppie che a volte si pensano molto imbattibili. Esatto. Invece tante volte anche magari una coppia che non ci dai molta importanza magari ti può fare un po' più la differenza. Adesso al momento non me ne viene in mente nessuna, però sono insomma di questo parere. Diciamo che ci sono coppie che si amalgano bene, perché comunque magari i fondamentali di uno va a intreccarsi con quelli dell'altro, e ci sono coppie che magari sono forti nella carta ma che però alla fine non si amalgano bene, insomma. Quindi però comunque questa è stata una coppia molto famosa e forte per il mondo delle bocce. Intanto altra bella bocciata, quella di Alfonso Nanni. Ora è il turno del mezzatino, chiamiamolo così, della formazione di Terna, Tarantino Daniel. Gioca un altro buon accosto, riconquista il punto. Questa volta sarà il turno per la bocciata di Gaetano Miloro, che è già pronto. Vediamo che forse si concentra. Ora va Gaetano, colpisce, attenzione perché c'è lo scarico sul pallino, pallino è andato verso il laterale destro. Favorisce la formazione di casa. Sì, 2 punti conquistati dalla formazione della Punto Inox. Ora al consulto Pasquale con Daniel Tarantino, che prova a strappare il punto alle tavole di fondo. Vediamo se ci riuscirà. Boccia importante questa che sta giocando Daniel. Vedete che l'ha giocata più o meno diritta per diritta sul pallino. Ora sta andando verso la tavola di destra, ma a costo magnifico quello di Daniel Tarantino, meritevole di applausi, giustamente, perché era molto difficile conquistare il punto laggiù alle tavole di fondo. Intanto chiedono la visione del gioco la corazzata della Punto Inox, vanno ad osservare da vicino Monaldi Gianluca e Miloro Gaetano. Ora si consultano con Alfonso Nanni. Dal mio punto di vista l'unico pericolo è che il pallino venga rimbalzato, diciamo, sul laterale sinistro. In questo caso si potrebbe anche provare a bocciare la boccia centrale della Vigaso Villafranca, però non so. Dipende come rispondono le tavole di fondo, se fanno alzare la boccia o meno, perché comunque il pallino è molto staccato dalle tavole.
Ora intanto mi sono perso la dichiarazione da parte di Gaetano Miloro, quindi no, Penso del punto. non so ben cosa... Il punto. È andato a bocciare il punto, però come vedete il pallino si è sbalzato molto all'indietro. Il punto è uno solo, conquistato sempre dalla Giorgione Trevillese, e quindi ora Gianluca Monaldi, ultima boccia per lui, 2 bocce invece in mano per il buon Pasquale D'Alterio. C'è stata un'ottima giocata da parte di Formicone nel campo numero 1. Tanto Gianluca conquista il punto. Ora vedremo il tiro da parte di Pasquale. Va Pasquale D'Alterio. Ha colpito Pasquale dove doveva colpire. Quindi un punto portato a casa per il momento dalla Giorgione Trevillese. Vedremo ora se, insomma, lo spazio c'è per Pasquale per portarsi a casa i 2 punti. Vedremo se sarà così. Si posiziona al centro della corsia. Forse leggermente corta la boccia di Pasquale. Avete visto che l'ha rincorsa appena rilasciata, forse l'ha sentita che l'ha spinta poco. Un punto solo portato a casa da Pasquale D'Alterio, quindi si va sul parziale di 3-0, e in questi secondi set abbiamo un po' la fase opposta di quello che abbiamo visto prima, ovvero Giorgione Trevillese sta prendendo leggermente il largo piano piano. Tanto c'è stata una comunicazione da parte del direttore di incontro. C'è un volo da parte di Giuseppe. È una bocciata di volo alle tavole, colpita perfettamente da Giuseppe D'Alterio. Spettacolare questo volo. Non so se la boccia quando l'ha presa è tornata in... sì, forse non ha fatto il punto. Forse c'è la misurazione, però. Complimenti anche alla regia di Avelia per quello che ci ha fatto vedere. Volo alle tavole da parte di Giuseppe D'Alterio, spettacolare. Ora ha impostato il gioco Luca Ricci nell'ultimo riquadro, tanto proveremo a interpretare anche quanti punti ha maturato, anzi no, ha conquistato un punto Gianluca Formicone. Perché è tornata indietro la boccia e ha spostato quella di Giuseppe. Quindi alla corsia 1 si va sull'1 pari. Invece comanda 3-0 la formazione di Terna della Giorgione Trevillese, che ora imposta il gioco con Luca Ricci, punto che si aggira intorno ai 35 cm, leggermente sul laterale sinistro. Ora trova subito la risposta positiva da parte di Gianluca Monaldi. Anche per Gianluca Monaldi un buon avvio di campionato, specialmente qui in casa. L'abbiamo visto giocare molti accosti ravvicinati sul pallino, quindi insomma una formazione della Punto Inox sul pezzo. Ha colpito intanto Pasquale con il brivido. Esatto, un po' millimetrica questa bocciata. Gianluca ci pensa un attimo, vuole forse far bocciare Alfonso Nanni. Breve consulto tra la terna della Vigasio Villafranca. Adesso Alfonso Nanni, Terminator, così soprannominato, va al volo, scusatemi, va al tiro di raffa sulla boccia del punto, colpisce, coprono le tavole di fondo da Punto Inox Vigasio. Nel campo 1 abbiamo visto un botta e risposta tra un punto preso da Giuseppe D'Alterio e un Formicone che comunque sul tiro è molto preciso oggi. Infatti è proprio così.
Ora altro accosto da parte di Luca Ricci, che riconquista il punto. Siamo intorno ai 40 cm sul laterale sinistro, o poco più di 40 cm. Questa volta il professore Gianluca prova a riconquistare il punto, però attenzione perché mi sembra un po' lunga, vero? sì, sembra un po' allegra la boccia di Gianluca Monaldi, che sfugge via, non riesce a conquistare il punto. Questa volta Gianluca ha spinto troppo sull'acceleratore e adesso Gaetano Miloro prova a rimediare sull'errore del compagno. Traiettoria diversa per Gaetano Miloro, si è posizionato diritto per diritto sul pallino, E questa sembra un però po' rimane corta. corta. Attenzione perché c'è un momento di defiance per la terna della Vigasio Villafranca. Infatti ora interverrà il CT Massimo Nicolini, ha chiesto il tempo per questa tornata non buona da parte della Vigasio Villafranca. Invita forse il tiro Nicolini Massimo, tiro sul punto, vedremo se sarà così. Tanto altri applausi per Gianluca Formicone, che raccoglie altri 2 punti alla corsia numero 1, quindi si va sul 3-1 per Gianluca Formicone. Come E ora, dicevi tu vanno al tiro. sì, però dobbiamo sottolineare che va la bocciata a Gaetano Miloro al posto di Alfonso Nanni. È vero. C'è l'errore da parte di Gaetano, però. E ora è tutto nelle mani di Alfonso Nanni per salvare il salvabile. Forse c'è stata un'inversione di ruolo. Non so, forse solo per questa bocciata, perché come possiamo intravedere ora va al tiro anche Alfonso Nanni. Si concentra Alfonso, bocciata molto importante quella per lui. Ha colpito perfettamente Alfonso Nanni, quindi difendono con 2 punti abbastanza larghi. Il terzo proprio da dimenticare, la Vigasio Villafranca. Ma il terzo è quello che aveva colpito Pasquale prima. Ottima osservazione Stefania, vedo che sei sul pezzo. Esatto. Ho detto che facevo il tuo braccio destro e quindi... Allora stai facendo la grande. Ora Tarantino Daniel si è posizionato più o meno al centro della corsia. Vediamo che è ben giocata, forse sembrava leggermente carente di forza, però sta ancora girando molto bene la boccia di... Qua è un po' ingannatorio, non si capisce bene di chi possa essere il punto. Secondo me il punto è stato conquistato. Ecco, bravo. Punto conquistato dalla Giorgione Trevillese, quindi virtuale 4-0. Applauso intanto per Giuseppe D'Alterio sulla corsia a fianco. E ora di nuovo Daniel Tarantino. Attenzione perché potrebbero dare un bel strappetto qui sì. la formazione di Treviso, però questa volta la boccia di Daniel è molto corta, non riesce sicuramente ad arrivare nei pressi della conquista del secondo punto. Però... Ora Pasquale D'Alterio, che lui gioca in accosto la sua ultima boccia. Vedete, più o meno si è posizionato a 1 metro dalla tavola di destra. Pasquale questa volta non sfuggerà via questo accosto di Pasquale D'Alterio, salvo sorpresa, perché la forza l'avevo vista subito buona. Attenzione perché si è allargata all'ultimo, ma ci sono 2 punti conquistati. Andiamo sul 5-0. Attenzione perché prende un po' il largo la Giorgione Trevillese, che prova sicuramente a portarsi in perfetta parità in questa finale di primo tempo. Vedremo se ci riuscirà. Per il momento parziale ancora non ben definito. Ora Luca Ricci imposta il gioco, come dico sempre nelle mie cronache, dove osano le aquile. Nell'ultimo riquadro della corsia di gioco, pallino leggermente spostato sul laterale destro, in arrivo il primo accosto di
Luca Ricci che esegue perfettamente questo primo costo, anche se supera il pallino di una trentina di centimetri, scusate. Sì. Consulto per la formazione vigasiana e ora Gianluca Monaldi, anche per lui più o meno stessa impostazione di Luca Ricci, quasi diritto per diritto. Sembra che la boccia di Gianluca però sembrava prendesse una strada verso destra, invece rimane perfettamente in traiettoria, solo carente di forza. Vedete che mancano una ventina di centimetri abbondanti e anche 30 per la conquista del punto. E adesso bocciata un po' particolare quella che dovrà eseguire Alfonso Nanni, perché ha un po' coperto la visuale sul punto, però invece Alfonso Nanni Terminator, giusto? Terminator non fallisce, buona la sua bocciata, abbiamo il replay. Ha dovuto tagliare tutta la corsia di gioco per colpire questa boccia di Luca Ricci. E ora, attenzione, perché la boccia ora di Gianluca Monaldi potrebbe essere anche interessante, sempre lì in agguato prima del pallino. Vedremo Luca Ricci, questa volta ha tagliato un po' di più la corsia di gioco, però non riesce a scavallare, diciamo, la metà campo, quindi rimane aperta la boccia di Luca Ricci. La forza, come vedete, era perfetta, come perfetta è la marca delle bocce che usano i protagonisti in campo quest'oggi. Entrambe le formazioni. Ora il consulto Pasquale con Daniel, e Pasquale si appresta al tiro sulla boccia del punto. Va al tiro Pasquale, ferisce la boccia di Gianluca Monaldi, vediamo se ha la forza piano piano di sfuggire via dal punto. Sì. Sembra proprio di sì, quindi ora lo spazio c'è per Gianluca Monaldi per riconquistarsi il punto. In quella posizione basta giocarla diritta per diritta, c'è proprio una sorta di canale che le bocce si mantengono, solo questione di forza alla fine. Infatti, come vedete, ha preso le misure questa volta Gianluca Monaldi, conquista il punto, questa volta molto ristretto. Tanto Giorgione decide di andare a punto. Sono un po' indecisi. C'è un po' di indecisione. Infatti tirano. Va al tiro Pasquale. Ha colpito, ha impattato anche sull'altra boccia lunga della punto Inox Vigasio. Diciamo che le ho prese un po' tutte, sinceramente. Sì. Ha spostato tutte le bocce del gioco. Attenzione, intanto altro volo di Gianluca Formicone sul campo a fianco, colpito questa volta Gianluca. E ora Gaetano Miloro, diciamo che lo spazio c'è per portarsi a casa il punto, infatti esegue perfettamente questo accosto Gaetano. Siamo sempre intorno a una quarantina di centimetri, poco più. Tarantino Daniel, 2 bocce in mano per lui e 2 bocce in mano per la corazzata della Vigasio Villafranca. Vediamo Daniel, forse rimane leggermente corto, però la propria boccia sta ancora girando. Sì. Non riesce alla conquista del punto Daniel Tarantino. Ora ultima boccia per Daniel, tanto altro volo parte di Gianluca Formicone. E ora Daniel. Tanto Gianluca servirà. Ha fatto 2 fermi sul gioco. Infatti alla corsia numero 1 servirà l'intervento della corda metrica per stabilire quanti punti sono, perché Gianluca Formicone potrebbe anche portarsi a casa il tentativo dei 4 punti. Adesso un po' presto da vedere l'ultima giocata di Gianluca.
però sicuramente siamo pronti in caso di un'occasione ghiotta per Gianluca Formicone per spostarci sulla corsia a fianco un attimo, però ancora un po' presto. Tanto inserisce il secondo punto Gaetano Miloro. Ora Alfonso Nanni, ultima boccia in mano per lui, si posiziona diritto per diritto, vediamo se porta a casa i 3 punti. Punto Inox Vigasio, sembra ben giocata la boccia di Alfonso, si deve solo fermare e infatti sono 3 punti, risponde la Punto Inox con il parziale di 3-5. Attenzione perché intanto sul campo a fianco c'è stato l'errore sul pallino da parte di Giuseppe D'Altario, vedete inquadrato ora dalla nostra regia. Gianluca Formicone raccoglie ben 3 punti e si porta sul parziale di 6-3, quindi sta prendendo il largo ancora una volta Gianluca Formicone. Ha provato a salvarsi con il pallino Giuseppe D'Altario ma non ci è riuscito, quindi ora ancora più in salita la strada per Giuseppe. Tanto Gianluca Monaldi imposta più o meno nei pressi della linea della Quito, è imposta con il primo accosto intorno ai 25-30 cm. Ora Pasquale D'Altario si concentra, va al tiro Pasquale, colpisce, le bocce avanzano verso la tavola laterale, anzi verso la tavola di fondo. Punto conquistato dalla Giorgione Trevillese e ora di nuovo il turno per Gianluca Monaldi. Vediamo che questa volta dovrebbe lasciare un po' di spazio a Luca Ricci. Una settantina. A settantina di centimetri Luca Ricci prende un po' di tempo, un attimo, prima di giocare la sua prima boccia in accosto. Tanto forse si è consultato un attimo Gianluca con la propria panchina. Ora vedremo intanto la risposta di Luca Ricci. Sembra un po' lunga. Risposta leggermente lunga quella di Luca, non so se si è riuscito a conquistare il punto. Infatti vediamo Enrico Parolo, arbitro di questa partita, che misura ora le 2 bocce. Forse intanto sul campo a fianco ci potrebbe essere l'occasione per... È un po' in difficoltà Giuseppe perché Sì. ha già giocato 2 bocce a punto e deve decidere cosa fare la terza boccia. Infatti 3 bocce ora, è già la terza boccia insomma che sta per giocare Giuseppe D'Altario, ma ha chiesto l'intervento del CT Luca Bigliato. Stiamo naturalmente parlando della corsia numero 1 dove c'è un momento abbastanza favorevole per la Punto Inox Vigasio, che potrebbe portarsi a casa il terzo set, quel vero 2-0 per Gianluca Formicone. Però ci sono ancora 2 bocce da giocare per Giuseppe D'Altario. Tanto abbiamo visto la bocciata di Alfonso Nanni, colpita perfettamente, ed ora Daniel Tarantino gioca in accosto questa sua boccia e chiederei alla regia di spostarsi un attimo sulla corsia numero 1, se si può, grazie. Seguiamo il tentativo sul terzo punto da parte di Giuseppe D'Altario. Diciamo che a mio avviso è una giocata importante questa che stiamo per assistere. Trovato l'errore Giuseppe D'Altario su questo tentativo di tiro sul terzo punto. Rimaniamo sulla corsia 1 perché ci potrebbe essere il finale di questo secondo set. Tanto altra bella bocciata da parte di Alfonso Nanni. Ora va il tiro di volo sul pallino
Giuseppe D'Alterio. L'arbitro l'ha segnato, anche se forse non serviva molto, però rispettiamo sempre le decisioni dei protagonisti in campo. Tanto errore sul pallino, adesso vediamo che con molto fair play Giuseppe D'Alterio non fa neanche giocare le bocce Gianluca Formicone, quindi avanza la punto Inox Vigasio per 3-0 in questa secondo set individuale. Ha vinto Gianluca Formicone per 8-3, quindi ora ci manca soltanto il finale del secondo set di Terna, che si sta ancora giocando. Quindi ora ritorniamo sul campo numero 2. dove sta giocando in accosto Gaetano Miloro. Che ha conquistato di nuovo il punto. Quindi, come avevamo detto in precedenza, avanti 3-0 la punto Inox Vigasio. Penso che andrà a punto, Pasquale. Chiede però l'intervento del CT Luca Bigliato prima di giocare questa boccia. Dunque, avevamo assistito insomma a un primo set, forse sembrava essere arrivato a un punto un po' in equilibrio. Sto parlando del primo set individuale di Gianluca Formicone contro Giuseppe D'Alterio. Primo set sembrava un po' più in equilibrio, abbiamo visto una buona reazione da parte di Giuseppe D'Alterio. Nel secondo set era partito abbastanza bene Giuseppe, però poi non è riuscito mai a contrastare un Gianluca Formicone. Quest'oggi penso di averlo visto quasi al 100%, cosa ne dici? Esatto, soprattutto diciamo che Gianluca ha fatto un'ottima giocata, un ottimo scarto in cui ha dato praticamente la svolta della partita, perché ha conquistato 3 punti che su un set da 8 comunque è un gran peso e ha tra virgolette un po' demoralizzato anche l'avversario, insomma, perché erano in equilibrio perfetto, erano su un 3 pari e è andato avanti Gianluca con un 6-3, insomma. Adesso dal mio punto di vista sarebbe fondamentale per la Giorgione Trevillese vincere provare questo. il tutto per il tutto per aggiudicarsi questa vittoria di set e magari portarsi al primo tempo sul parziale di 3-1. Sarebbe più una cosa anche a livello di spettacolo più bella dal mio punto di vista, in modo poi di dopo, quando si giocheranno le coppie, sicuramente ci saranno altre belle battaglie da vedere, però magari con un parziale di 4-0 si può dare già un tono in un modo, però se vai sul 3-1 forse il livello si alza ancora di più dal mio punto di vista. Sì, poi no, magari sono d'accordo con quello che dici. Adesso va appunto con l'ultima boccia Gaetano, vedremo se conquisterà il punto. Sembra ben giocata. Sì, sembra ben giocata, quindi accorcia le distanze. La punto Inox va quindi sul 4-5. 4-5. Ora imposta Gaetano Miloro. Un consulto con Gianluca su dove giocare il pallino. Giocano poco dopo la linea della Quito, quasi a ridosso dell'ultimo riquadro della corsia numero 2. Pallino, come vedete, leggermente spostato sul laterale sinistro. Ora Gianluca da destra verso sinistra. Attenzione, perché sembrava molto più corta la boccia di Gianluca Monaldi, invece vedete che sta ancora girando, ma non di certo un accosto di quelli più belli che abbiamo visto quest'oggi. Quindi lascia molto spazio a Luca Ricci, che gioca dalla tavola opposta. Esatto, Luca Ricci da sinistra verso destra, l'ha fatta scorrere proprio sotto la tavola di sinistra Luca Ricci con un leggero brivido. Attenzione, perché sembra che vada a impattarsi. È andata proprio ad impattarsi sulla boccia di Gianluca Monaldi, quindi errore in questo caso per Luca Ricci. Ora
ci riprova ancora dalla stessa parte di dove l'aveva giocata in precedenza. Vediamo se questa volta la fa scorrere un po' più avanti sotto la tavola di sinistra. Sembra di sì. Infatti questa volta Luca esegue perfettamente l'accosto, conquista il punto, non riesce però a coprirsi con questo accosto Luca Ricci, e ora Alfonso Nanni ha tutta la strada aperta, tutta la visuale libera per colpire questa boccia, e colpisce perfettamente Alfonso. Direi un Alfonso Nanni quasi impeccabile oggi, penso non abbia visto nessun errore per ora. Per Adesso il momento, l'ha guffata. no, ma insomma Spero di no per lui. Per il momento davvero forma strepitosa per Alfonso Nanni. Reduce anche della vittoria di domenica, quindi Sì, sicuramente... diciamo che il morale è anche alle stelle per lui, Esatto. quindi sicuramente poi tutto aiuta. Comunque ne approfitto anche per salutare Stefano Destro, che ha lasciato anche lui un commento come lo hanno lasciato in tanti, devo dire. Ora salutarvi tutti è un po' difficile, però insomma ringraziamo. Sono quasi 1200 persone in collegamento con noi, Stefania, quindi davvero grazie per seguirci. Vi invito ancora una volta ad iscrivervi al canale YouTube e ai canali social di Avelia HD per rimanere sempre aggiornati con le nostre dirette non solo di bocce ma anche di altri sport. E quindi grazie insomma per essere qui in nostra compagnia. Diciamo che era un derby molto atteso per il campionato questo, però adesso diciamo che la formazione della Giorgione Trevillese non ha giocato 3 ottime bocce a punto, insomma. Ha un momento un po' di defiance Esatto. in questo secondo set di terna. Intanto chiamato il tempo, 10 secondi per giocare la boccia Pasquale D'Alterio, e lo fa in questo istante. Anche per Pasquale, cerca di impostare da sinistra verso destra. Non so la forza. Sembra corta Stefania. Rimane Forse più che altro corto. Esatto, è anche un po' storta. Attenzione perché la Vigasio Villafranca ha ben 4 bocce in mano. Il tabellino recita 4 per Punto Inox e 5 per Giorgione Trevillese. Ora Pasquale ci pensa un attimo prima di rilasciare la sua ultima boccia. Lo fa in questo istante. Cambia il verso di gioco. Sì, cambia verso di gioco, però attenzione perché All'impatto con le bocce corte. trova l'impatto pieno sulla corta e quindi boccia nulla. Ora chiamato il tempo giusto. Sì. Chiamato il tempo, è entrato in campo ora Nicolini Massimo. Invita la calma Nicolini Massimo. Credo che si stia valutando sicuramente quale sia la posizione migliore per giocare in accosto. Sì, anche secondo me. E io potrei anche dirti, Stefania, che se si gioca dal lato dove ha appena giocato Pasquale D'Alterio basta tenerla una cinquantina di centimetri sul laterale destro del pallino e lì ci vanno tutte. Ecco. Da quello che ricordo io. Ora credo che siano un anno abbondante quasi che non lascia una boccia, però mi sembrava che fosse così. Sembrava che fosse così, Se però i campi insomma, non sono cambiati, no, insomma. sicuramente non sono cambiati i campi. Ora staremo a vedere. Vediamo se ti ascolteranno, insomma. Sicuramente la volontà è di andare a punto. Sì, anche perché altre giocate non credo che... Intanto non mi ascoltano, vedi? Ecco, quindi... Si gioca quindi con Gianluca Monaldi, ultima boccia in mano per lui. Si posiziona quasi sotto la tavola di sinistra. Rilascia la boccia. Dobbiamo dire che... Sembra ben giocata questa è buona. Metà te del secondo punto.
2 punti conquistati per Gianluca Monaldi, che ha anche sussurrato qualcosa, non avevo ben capito. Gaetano ora. Arriva anche la boccia di Gaetano. 7 virtuale a terra, attenzione, manca un solo punto. Ora scende un po' di gelo su questa boccia per Gaetano Miloro. Ora aumenta un po' il brusio del pubblico. Partita anche la ola. 4 punti conquistati dalla Vigaso Villafranca, quindi finisce questo primo tempo per 4-0. Ora aggiorneremo anche la grafica. Questo match è finito sul parziale di 8-5, se non vado errato. Confermo. Tanto abbiamo i replay dell'ultima giocata, quella vincente da parte di Gaetano Miloro. Abbiamo anche l'applauso della panchina là in fondo. Ora che dire, Stefania? Per il momento 4-0 per il punto Inox di Vigasio. Io ora mi aspetto una bella reazione da parte della Giorgione Trevillese. Sì, che al massimo possono puntare su un pareggio, perché la vittoria ormai non è possibile. Diciamo che dovranno decidere bene come fare le formazioni per le altre 4 partite, e ci aspettiamo una risposta abbastanza forte da parte della Giorgione. Vediamo se sarà così. Bene, ora diamo un piccolo spazio alla regia di Avelia per un breve spot pubblicitario, poi ci ritroviamo qui in diretta per il secondo tempo tra Punto Inox Vigasio e Giorgione Trevillese. Tra poco.
Cerchi un'esperienza Wi-Fi da urlo? Qualunque sia la tua passione, Avelia è in grado di progettare e realizzare l'impianto Wi-Fi che fa al caso tuo, con una copertura ottimale, in grado di soddisfare le necessità del tuo lavoro e le esigenze dei tuoi ospiti. Avelia fornisce inoltre un servizio di consulenza specializzata sulle reti già esistenti per rendere ogni impianto altamente affidabile e facilmente gestibile in totale autonomia. I nostri impianti sono scalabili e possono crescere in base alle esigenze del tuo business, supportando sempre un'alta densità di utenti connessi. Avelia, internet e fibra per le tue passioni. Quando a casa chiedi Luca, prendi qualcosa di buono per stasera? nel tuo Famila rispondono Provi salumi e formaggi del nostro territorio. e se lei ti dice Mi prepari un centrifugato? Famila ti consiglia Qui trova un mix di ottima frutta e verdura italiana. e se lui propone Facciamo il pesce stasera? nel tuo Famila A lei, preparate freschissime. Fate come noi, fidatevi di Famila. Vi dà di più e spendete meno. prodotti freschi, locali e selezionati. Da Famila risparmi senza rinunciare alla qualità. Famila, con noi sei in famiglia.
Cerchi un'esperienza Wi-Fi da urlo? Qualunque sia la tua passione, Avelia è in grado di progettare e realizzare l'impianto Wi-Fi che fa al caso tuo, con una copertura ottimale, in grado di soddisfare le necessità del tuo lavoro e le esigenze dei tuoi ospiti. Avelia fornisce inoltre un servizio di consulenza specializzata sulle reti già esistenti per rendere ogni impianto altamente affidabile e facilmente gestibile in totale autonomia. I nostri impianti sono scalabili e possono crescere in base alle esigenze del tuo business, supportando sempre un'alta densità di utenti connessi. Avelia, internet e fibra per le tue passioni. Ed eccoci ora rientrati dal barranco di Vigasio, ci stiamo apprestando al secondo tempo tra Punto Inox Vigasio e Giorgione Trevillese. Per il momento parziale di 4-0 per la formazione, per la corazzata vigasiana. E ora, come vedete, siamo già all'ultima tornata di riscaldamento. Protagonisti in campo, come vedete, alla corsia numero 1 per la formazione di casa, Alfonso Nanni e Gianluca Formicone contro Tarantino Daniel e Giuseppe D'Alterio. Per quanto riguarda invece la corsia numero 2, Monaldi Gianluca e Miloro Gaetano si sfideranno contro Pasquale D'Alterio e Luca Ricci. Allora, come avevamo detto in precedenza, Stefania, sicuramente sarà un secondo tempo tutto da vivere, giusto? Esatto, sarà un secondo tempo in cui la Giorgione cercherà di rispondere e di portarsi a casa quantomeno il pareggio. Ora noi rimarremo concentrati alla corsia numero 1, a breve si aggiornerà anche la grafica, vedremo se sarà anche la formazione della Vigasio Villafranca o la formazione del Giorgione Trevillese a lasciare la prima boccia per quanto riguarda questo secondo tempo. Ora, grafica aggiornata, come vedete, sarà la Vigasio Villafranca a lasciare la prima boccia in accosto. Quindi apre le danze Gianluca Formicone e Gianluca Monaldi dall'altra parte. Intanto Gianluca Formicone ha già rilasciato la prima boccia in accosto. Per il momento prestazione eccelsa quella di Gianluca Formicone, forse qualche sbavatura in bocciata, specialmente nel volo, come avevamo intravisto nel primo set individuale. Un Giorgione Trevillese un po' in affanno che ora cercherà il tutto per portare a casa il pareggio, che a questo punto insomma sarebbe oro, credo. Esatto, sì. È la loro unica occasione praticamente. Tanto bocciata per Tarantino Daniel, ha colpito però non abbastanza per scaraventare insomma le tavole di fondo la boccia di Gianluca Formicone. Giuseppe D'Alterio non parte bene anche in questo primo set di coppia, lascia molto spazio a Gianluca Formicone che ora attraversa tutta la corsia di gioco, quindi da destra verso sinistra
lascia il suo secondo accosto, riconquista il punto Gianluca, punto che si aggira intorno a una cinquantina di centimetri abbondante. Ora consulto tra Giuseppe e Daniel, imbocciata Daniel Tarantino, forse aspetta un attimo giustamente perché c'è una misurazione sulla corsia opposta, misurazione tra Amos Moscheri e Parolo Enrico, stabilire di chi è il punto alle tavole di fondo, la corsia numero 2. Ora va Tarantino Daniel, altra bocciata per lui, ha colpito il pallino. Infatti ci eravamo lasciati sfuggire la sua dichiarazione, per un atto dritto sul pallino, ha colpito molto bene, quindi conquistano 2 punti alle tavole di fondo, tra cui uno molto ristretto, come vedete si aggira intorno a una cinquantina di centimetri, forse qualcosina meno. Ora Gianluca e Alfonso al consulto, va il tiro sulla corta. Infatti ricordiamo insomma che è la novità anche di questo regolamento, si può bocciare la boccia corta, quindi Alfonso Nanni va al tiro sul terzo punto, colpisce, anzi quarto punto, scusate. Sì. E sembra che la boccia giri e conquisti il punto, infatti così si è messa anche molto coperta alla tavola di fondo, quindi conquista il punto la punto Inox Vigasio. Ora rimane una boccia in mano a Giuseppe D'Alterio, una boccia in mano ad Alfonso Nanni, e anche Giuseppe va al tiro sulla corta, quindi vedremo come si smuoverà la tavola di fondo. Intanto Giuseppe colpisce, forse troppo preciso Giuseppe D'Alterio, quindi prima tornata a favore per la punto Inox Vigasio. Vedremo se Alfonso troverà il posto per portarsi a casa i 2 punti. Si posiziona proprio al centro della corsia Alfonso Nanni, gioca verso la tavola di destra, vediamo se scende giusta in tempo. Sembra un po' lunga, però forse con questo piccolo tocco, no, forse è solo un punto quello di Alfonso. Comunque insomma l'intenzione era buona, quella di Alfonso Nanni, purtroppo ha trovato l'impatto sul secondo punto della formazione trevigiana. Ora ci sarà la misurazione, tanto per vedere se la boccia ha fatto più di 50 centimetri. Tanto dobbiamo segnalare che sul campo a fianco porta a casa il primo punto la Vigasio Villafranca. Ci sono un po' di disguidi su questa misurazione, perché l'arbitro ha dichiarato i 2 punti ma non ha misurato. Quindi un po' di incertezza. Esatto. Quindi attendiamo un attimo per capire meglio la situazione. Tanto c'è un bel siparietto da gustarci, giusto esatto. Stefania? Forse anche questo è il bello delle partite di bocce, perché magari qualche discussione ne esce sempre. Però, in questo caso un po' è risata, però non so quanti punti siano. Infatti non l'abbiamo ancora scoperto, abbiamo soltanto scoperto che la corsia 1 conduce la Vigasio Villafranca per 1-0 e ora capiremo bene quanti punti. Tanto abbiamo anche visto un Federico Piovesan un po' titubante, visto un po', come dire, lamentarsi tra virgolette. Tanto c'è ancora un po' di, forse un po' di insicurezza. Sì. Un po' di insicurezza per l'arbitro di partita. Diciamoci che Marco c'è stata Saviolo. una misurazione un po' strana, sinceramente. Comunque alla fine della fiera 1-0 conduce Vigasio Villafranca, anche se in precedenza l'arbitro aveva segnalato 2 punti, però poi si è corretto, quindi 2-0.
e Gianluca Formicone imposta sulla linea della Quito intorno ai 25-30 cm, poco più. Prova a rispondere Giuseppe D'Alterio, anche lui diritto per diritto. Ha un po' accorciato il pallino Gianluca. Sì, un pallino un po' più corto rispetto al solito. Vedete che Giuseppe forse questa volta trova un riscontro positivo in questo accosto, anzi no, l'arbitro smentisce. Con la stecca in orizzontale, scusate, quindi punto prima. E ora Daniel Tarantino va al tiro sulla boccia di Gianluca Formicone. Colpisce bene. Ben colpita. Le bocce avanzano verso la tavola di fondo. Quindi ora la Giorgione Trevillese difende con un bel punto ristretto, quello giocato in precedenza da Giuseppe D'Alterio, e Gianluca prova a rispondere. C'è ancora si è sentito il commento di Gianluca. Sì, infatti pensava che interessasse sapere di che è il punto alle tavole di fondo, invece abbiamo percepito chiaramente che a Gianluca Formicone poco importava questa cosa. Si appresta a giocare in accosto, non riesce a conquistare il punto Gianluca, e quindi ora rimangono 2 bocce in mano per Alfonso Nanni, che suggerisce al compagno di tirare la boccia del punto. Sì, ero curioso di scoprire se sfonderà il sottomano, forse uno dei primi tiri di sottomano della giornata, perché per il momento non credo l'abbia mai usato. Va comunque di sopramano, colpisce. Un punto sicuro. Un punto sicuro. Anche tu, un punto. Un punto sicuro. Ora Giuseppe ha, diciamo, vita facile per l'accosto con tutta la strada libera. Deve comunque sempre impostare molto ristretto per mettere un po' in difficoltà Nanni Alfonso. Rimane un punto molto largo. Applausi intanto. Abbiamo intravisto il volo di Gaetano Miloro. Eh sì, infatti applausi per Gaetano Miloro, bocciata di volo eseguita perfettamente, e quindi avanza sul campo 2 per 2-0 la corazzata della Vigaso Villafranca. Alfonso Nanni, ultima boccia per lui. Ci sono una 60 di centimetri di posto per la conquista del punto. Avete visto che forse ha inseguito la propria boccia giocata subito perché l'ha sentita leggermente corta Alfonso, però riesce comunque, a mio avviso, ad arrivare nei pressi della conquista del punto. Ti conferma anche Giuseppe nel frattempo. Sì, infatti anche Giuseppe ha fatto cenno al proprio compagno che il punto è preso, quindi Daniel Tarantino in bocciata potrebbe pareggiare i conti in questa seconda tornata del primo set di coppia. Colpisce infatti Daniel, un punto portato a casa dalla Giorgione Trevillese, quindi si gira sull'1 pari. Intanto, finché aspettiamo l'impostazione del gioco, ne approfitto per salutare Gregorio Donà che ci sta seguendo da casa, altro grande fans della Vigaso Villafranca, e anche in questa occasione devo dire che anche lui mi ha assistito molte volte come seconda voce, quindi al tuo posto, Stefania. Esatto, sì. Per qualche cronaca. Sappiamo che insomma qualche problemino di salute Gregorio Donà, quindi non è presente qui al Barranco di Vigasio, ma ci sta seguendo da casa, quindi gli auguri sono di una pronta guarigione e sempre forza Gregorio, mai mollare. Adesso abbiamo visto che Giuseppe D'Alterio ha impostato nell'ultimo riquadro. Si sono un po' invertiti, perché sì, Gianluca prima ha accorciato e invece Giuseppe ha allungato. Ha allungato però il pallino sempre sul laterale destro questa volta. In esatto. precedenza aveva giocato un po' sulla sponda di sinistra. Prova un po' a vedere dove c'è il punto debole sugli avversari, anche se a mio avviso è un po' difficile da trovare un punto debole. Non so se sei d'accordo con me, Stefania. Sì, sono d'accordo, però sicuramente si conoscono molto bene questi avversari, quindi sanno quali potrebbero essere gli eventuali punti deboli. Altro buon accosto quello di Gianluca Formicone, anche se la boccia rimane cortina, leggermente corta. Si gira intorno a una
sessantina di centimetri, forse qualcosina meno. Ha un po' di spazio Giuseppe D'Alterio per prendersi il posto. Vedete che taglia tutta la corsia di gioco, quindi da sinistra verso destra. Giuseppe D'Alterio sembra bene giocata, infatti conquista il punto. Tanto un bel Miloro, Gaetano in grande spolvero per il momento. Forse l'avevamo visto un attimo in affanno contro Possaccio, se non so se avevi avuto il piacere di vedere. No, quella diretta non l'ho seguita, ho seguito la scorsa settimana. Tra l'altro era una diretta della federazione in onda sulla piattaforma della FIB, e dal mio punto di vista insomma avevamo visto un Gaetano Miloro non dei migliori, ecco. Quest'oggi invece l'ho visto molto pimpante, quindi sicuramente è stato solo un episodio, ecco. Comunque ora seguiamo la bocciata di Daniel Tarantino, che va al tiro di sottomano. Bellissima bocciata, 3 punti portati a casa da Giorgione Trevillese. Giustamente abbiamo il replay del tiro di Daniel, avete visto, esecuzione perfetta quella di Daniel Tarantino, 3 punti portati a casa. E adesso c'è l'accosto. Diciamo che c'è, scusa, è molto bello fare la telecronaca a questo incontro, uno per i giocatori che ci sono in campo e 2 per l'entusiasmo che ci mette anche il pubblico per ogni giocata. Sì, tutto vero. Attenzione, occasione ghiotta per la Giorgione Trevillese, che è alla caccia di 4 punti. Vediamo con l'ultimo tiro. Ultimo tiro per Daniel Tarantino, sottomano ancora per lui, perfetto! Molto. 4 punti portati a casa da Daniel Tarantino. C'è stato spostamento del pallino e stanno forse misurando, però mi sembra. L'arbitro aveva già dichiarato 4 punti. Hanno forse un attimo richiamato la misurazione, se non erro, per lo spostamento del pallino. Giusta la tua osservazione, Stefania. Ora vedremo quale sarà la sorte per stabilire quanti punti sono. Comunque insomma ha reagito molto bene la Giorgione Trevillese, per l'appunto con Daniel Tarantino, che ha sfoderato il suo sottomano, portato a casa sicuramente perlomeno 3 punti sicuri dal mio punto di vista. Sì, 3 punti dovrebbero essere sicuri. Tanto vedete che l'arbitro segna il pallino nella posizione dove è rimasto, diciamo, dopo lo scarico sulla boccia tirata da Daniel Tarantino. Misurazione sempre con il laser. 2-1 per il momento il parziale sulla corsia 2. A breve si aggiornerà la grafica. Non abbiamo ancora intuito quanti punti sono, però presto lo scopriremo, perché l'arbitro si sta prestando per andarli a segnare sul segnapunti laggiù alle tavole di fondo. Tanto Giuseppe D'Alterio imposta più o meno sempre nell'ultimo riquadro sul laterale destro. Intanto sono 4 i punti confermati, quindi virtuale 5-1 alla corsia numero 1. E D'Alterio Giuseppe ha già impostato la sua prima boccia, che sta arrivando ora nei pressi del pallino, con un leggero aiuto con la tavola di destra. Vedete che si posiziona una 50 di centimetri prima del pallino. Non ci pensa 2 volte alla risposta Gianluca Formicone, copia più o meno la stessa strada, forse ha tagliato un po' di più il gioco. Gianluca si è posizionato un po' di più sulla parte centrale del campo. Vedete che conquista il punto Gianluca Formicone. Ora vedremo se Daniel Tarantino sfoderà ancora di nuovo il sottomano, se andrà di sopramano per coprire anche le tavole di fondo. Dalla postazione vedo un sopramano in arrivo, infatti è proprio così.
ha colpito, spostato il pallino, dovrebbe essere rimasto punto a favore della Punto Inox Vigasio, infatti è proprio così. Tanto cambio sul posto alla corsia a fianco, si è intravisto per Giuseppe D'Alterio, altra bella bocciata. Scusatemi, Pasquale D'Alterio, grazie Stefania, proprio per quello che servono anche 2 commenti per dare un po' una dritta in caso di qualche errore. Comunque insomma vedo una bella risposta da parte della Giorgione Trevillese. Ora ha conquistato il punto Giuseppe, intanto quasi alle tavole di fondo. Vedremo la risposta di Gianluca Formicone. Intanto c'è stato il time out sulla corsia numero 2. Corto Gianluca Formicone. Attenzione perché il tabellino recita già abbastanza punti per la Giorgione Trevillese, anche se comunque ha sempre il vantaggio di bocce la Punto Inox. Vediamo ora Alfonso Nanni che attende qualche consiglio da parte di Gianluca Formicone. Intanto possiamo anche rimanere con questa inquadratura più tardi per capire anche la situazione sul campo a fianco, perché è una situazione abbastanza interessante dove è un momento più favorevole alla Giorgione Trevillese, dove può portarsi a casa qualche punto prezioso perché ha 2 punti a terra, come vedete da questa inquadratura, e il punto. Tanto Alfonso Nanni ha fatto il punto. Gaetano Miloro intanto sul campo a fianco prova a giocare in accosto. Vedete che sopraggiunge la boccia di Gaetano Miloro, dovrebbe riuscire a conquistare il punto, anzi forse sfugge via. Era un po' indecisa. Ci sarà la misurazione da parte di di Enrico Parolo, scusate. Giacomo è il fratello comunque. Il fratello, esatto. E c'è anche la pronta risposta da parte di Tarantino nel campo numero 1. Allora, pronta risposta da parte di Daniel Tarantino, quindi ci sarà la bocciata da parte di Alfonso Nanni, però c'è una bocciata interessante di volo sul campo 2 da parte di Pasquale D'Alterio, sicuramente potremmo seguirla ora. Eccolo qua Pasquale, bocciata di volo importante, colpito Pasquale, porta a casa altri 2 punti la Giorgione Trevillese, quindi accorcia, anzi supera la Punto Inox Vigasio, si va sul 3-2, abbiamo anche il replay del tiro di Pasquale. Colpito molto bene, ha portato a casa 2 punti preziosi la Giorgione Trevillese. Tanto seguiamo la corsia 1 con il tiro importante da parte di Alfonso Nanni, bocciata un po' delicata quella che sta per affrontare Alfonso, colpita perfettamente. Però scarica anche la sua. Un po' sfortunato in questa occasione Alfonso Nanni. Comunque bellissima la sua bocciata, purtroppo è stato un po' sfortunato, lo possiamo dire tranquillamente in questa circostanza. Anche perché l'aveva portata molto avanti, quindi si gira sul 6-1 sempre a favore della Giorgione Trevillese. Ora rimaniamo sulla concentrazione sul campo 1 con l'impostazione di gioco ora da parte di Giuseppe D'Alterio, che ha già impostato il pallino nell'ultimo riquadro, e vedete che il pallino è proprio a una 50 di centimetri verso la tavola di destra. Sta arrivando la boccia di Giuseppe e sembra che abbia anche un po' preso morale, insomma, questa Giorgione Trevillese. Non so se sei d'accordo con la mia opinione, Stefania. Sì, no, sono d'accordo. Mi stavo solo domandando sul cambiamento del gioco del pallino da parte di Giuseppe, se fosse dovuto a una tattica per il fatto, magari, non so, di Nanni. Sul corto magari tira meglio, non lo so, perché prima impostava sempre il pallino sul corto e adesso ha cambiato completamente gioco. Magari lo possiamo chiedere dopo dietro le quinte nelle interviste che facciamo di solito nel post partita, magari è una curiosità che si può chiedere. Esatto.
Allora, per il momento il punto è a favore dell'appunto Inox Vigasio, ma Giuseppe D'Alterio ha molto spazio a disposizione. Sembra aver preso un po' più il ritmo in questa fase di gioco Giuseppe D'Alterio. Infatti, come vedete, altro buon accosto il suo. Quindi conquista di nuovo il punto Giuseppe D'Alterio. Ora di nuovo il tiro Alfonso Nanni. Tiro di Alfonso, colpisce, attenzione. Perfetto. Perché ha smosso il pallino, l'ha avvicinato un po' più verso... Sembra che rientri la boccia della Giorgione, però c'è l'arbitro. L'ha avvicinato un po' di più verso il centro della corsia di gioco. Giuseppe D'Alterio conferma che il punto è suo. Intanto c'è una misurazione importante alla corsia numero 2. Sì. Ho visto 2 punti. Ho visto un po' di movimento sulle panchine, ma non ho ben capito. In teoria c'è stato un tiro di Gaetano Miloro che ha spostato anche la sua boccia e tramite questo rimpallo è rimasto un punto sicuro della Giorgione e i 2 punti che hanno misurato adesso. Però esatto, adesso si sta confrontando col suo compagno per l'eventuale tiro e pallino, visto che ha già a terra 2 punti la Giorgione Trevillese. Tanto Gianluca ha conquistato un buon punto. Ora andrà al tiro Tarantino Daniel. Colpito Daniel Tarantino, attenzione perché il pallino va nella direzione delle bocce dell'appunto Inox Vigasio. Sì. Fra poco avremo il punto stretto dall'alto, eccolo qua, proposto dalla regia di Avelia. Quindi penso siano 2 punti a favore del punto Inox Vigasio. Quindi un po', diciamo, che respira la coppia Formicone-Nanni dopo un avvio impegnativo. Intanto c'è l'errore sul campo a fianco, abbiamo intravisto l'errore di Pasquale D'Alterio. Provato a portarsi a casa più punti possibili, ma non c'è riuscito. Tanto se la ride un po' anche Giuseppe, anche Pasquale, scusate. Daniel Tarantino. Colpito la boccia dichiarata a fondo alle tavole, però il punto ancora una volta è rimasto a favore della Vigasio Villafranca. Ora Gianluca Formicone può provare a portarsi a casa i 2 punti. Vedremo se ci riesce. Giocata molto bene la boccia di Gianluca Formicone. Attenzione alla forza. Sì, forse leggermente lunga, infatti un punto solo, quindi accorcia il punto Inox 2-6. Ora vedremo dove imposterà Gianluca Formicone, che ci aveva abituati con lungo centrale. Esatto, ci aveva abituato con il lungo centrale, però ora breve consulto con il proprio compagno Alfonso Nanni. Vediamo un attimo quale sarà la scelta. Intanto entra ancora in campo Nicolini Massimo. Time out chiesto da Miloro Gaetano, Monaldi Gianluca. Intanto corto sul laterale sinistro. Si sono invertiti proprio. Imposta corto Gianluca Formicone. Primo accosto che forse si lascia un po' a desiderare. Non di migliori questo per Gianluca Formicone. Lascia abbastanza spazio a Giuseppe D'Alterio, che si appresta ora a giocare anche per lui il suo primo accosto. Mi sembra che intanto il CT della Vigasio Villafranca abbia un po' invitato la calma ai propri atleti, perché siamo un po' corta comunque. Ora Giuseppe D'Alterio rimane corto. Se la ride un po' Gianluca Formicone. Scambia qualche battuta anche con il proprio compagno di squadra. Ed ora in arrivo il secondo accosto di Giuseppe D'Alterio. Attenzione perché che non sembra tanto più lungo. Non sembra molto più lungo, anzi vedete che si scoraggia un po' Giuseppe da questi 2 accosti
Intanto bello anche il siparietto con Pasquale ed Alterio. Nel frattempo ha già consigliato al compagno di tirare la boccia del punto. Quindi va il tiro. Daniel Tarantino taglia tutta la corsia di gioco, che ha un po' la visuale impallata. Esegue perfettamente questa bocciata Daniel, quindi difendono i 2 punti di Giuseppe D'Alterio. 70 e 80 centimetri il posto più o meno circa per Gianluca Formicone per portarsi a casa di nuovo il punto. Vedete che senza grandi difficoltà Gianluca Formicone conquista il punto. Ora ultima boccia in mano per Daniel Tarantino, capiremo bene quale sarà la loro scelta. Penso sia quella di tirare al punto per tentare di scaricare il pallino. Tanto bocciata sul pallino da parte di Pasquale D'Alterio, che lo pizzica. Non è riuscita al meglio. Ora ci riproverà sicuramente, quindi non so se abbiamo un'inquadratura larga anche per assistere alla bocciata di Pasquale D'Alterio di nuovo sul pallino. Eccola qua l'inquadratura che avevo richiesto, grazie alla regia di Avelia ancora una volta. Quest'oggi è un po' chiamata insomma ai lavori forzati. Bocciata sul pallino e non è riuscito ancora una volta a colpirlo Pasquale D'Alterio, quindi consegna credo 3 punti. Anzi no, 4 punti. 4 punti per la Vigaso Villafranca. Attenzione perché si è un po' capovolta la situazione. Ripassa il comando sulla corsia numero 1. Anzi no, scusate, la corsia numero 2 va sul 6-4 la Vigaso Villafranca con Gianluca Monaldi e Gaetano Miloro. Intanto c'è un volo a parte di Nanni. Colpisce. Rimpalla però la sua. Ha rimpallato la propria boccia Alfonso Nanni. Attenzione perché forse ora è ora di vedere un sottomano sul secondo punto. Però secondo me andrà a punto. Magari mi smentisce, non lo so. Non so. Forse vorrebbe... Vuole andare al tiro. Ecco. Bocciata di sottomano, credo, forse no. Bocciata importante per Nanni Alfonso, sopramano per lui. Dichiarato il secondo punto, colpito perfettamente. Però... Vediamo se riesce a conquistare il punto, forse non ci riesce per un soffio. Comunque, anzi no, un punto è sicuro per l'appunto Inox Vigasio e forse 2. Sì. Quindi anche questa volta sul difficile Alfonso Nanni non ha fallito. Esatto. Ha proprio cercato questo tiro. Avete visto anche in precedenza si era consultato con Gianluca Formicone. Intanto abbiamo il replay della bocciata. Adesso ci sarà l'intervento con il laser per stabilire se i punti sono 1-2. Quindi altra misurazione. Per il momento il parziale è sempre di 6-2, però potrebbero andarsi sul 6-4. Tanto misurazione in corso. Non si è capito. Un punto solo. Io ho intuito un punto solo. Ora attenderemo un attimo se è così. Tanto l'arbitro si era perso anche il misurino per strada. Anzi no, l'ho lasciato sopra la tavola laterale di destra. 6-3. 6-3. Questo parziale ha un po' rischiato con il pallino. Gioca una prima boccia a 20 cm, Gianluca Formicone un po' lunga.
Dani risponde. E adesso vedremo alle tavole di chi è il punto. Probabilmente. Tanto viene in accosto Ecco. Daniel Tarantino, quindi c'è un cambio di strategia nelle file della Giorgione Trevillese, con l'accosto ora di Daniel sulla parte corta del gioco. Forse proprio per il fatto che prima Giuseppe non aveva giocato molto bene sul corto. Intanto il punto piazzato da Daniel Tarantino si aggira intorno ai 30 centimetri, forse qualcosina in più. Ci sarà una bocciata credo di volo per Alfonso Nanni. Colpisce Alfonso Nanni, non riesce però a fermarsi sul gioco. Esatto. Le due bocce avanzano verso la tavola di fondo. Il punto rimane comunque a favore della Vigaso Villafranca. Ora non so la decisione da parte di Giuseppe Delterio, con due bocce a disposizione per lui. Non so se penserà di andare in bocciata sul pallino, infatti come vedete prova l'accosto. Intanto sono sul 6 pari sul campo numero 2. 6 pari sulla corsia 2, quindi si è rifatta sotto la Giorgione Trevillese, sì, che tenta di tutto per il tutto per portare a casa un pareggio che avrebbe il sapore della vittoria, visto come si è messa un po' la situazione in questa settima giornata per la Giorgione Trevillese. Lo ricordiamo ancora una volta, il comando di questa classifica con, se non vado errato, 14 punti. Altra bella bocciata di volo da parte di Alfonso Nanni. Non so se ci sarà l'ennesima misurazione per capire quanti punti sono alle tavole. Intanto abbiamo rivisto il replay del tiro di Alfonso Nanni. Ci sono un po' i riflettori puntati sulla corsia numero 2. Si stanno giocando boccia su boccia. Infatti c'è... Forse Stefania è quasi l'occasione per spostarsi un attimo sulla corsia 2, perché il match può essere un match un po' decisivo sulla corsia 2. Tanto appena la grafica, appena la regia è pronta, ci sposteremo con le telecamere sulla corsia numero 2. Tanto c'è la misurazione sulla corsia 1, eccolo qua. E penso che aspettino la misurazione anche sul campo numero 2. Quindi per il momento misurazioni ovunque. Misurazioni ovunque. Però andremo concentrati sul campo numero 2 appena saranno pronti anche i giudici di gara. Esatto. Ora intanto gioca in accosto Giuseppe Dalterio. Boccia tattica quella giocata da Giuseppe. Non so se Gianluca Formicone andrà alla ricerca della bocciata o se si accontenterà di un punto. Tanto si consulta con Alfonso Nanni. Tanto si sta consultando Gianluca con Alfonso, perché non ha proprio la visuale coperta nel caso di fallire il tiro sulla boccia giocata da Giuseppe Dalterio. Infatti giustamente decide di prendere un punto. Prende un punto Gianluca Formicone. Noi ci spostiamo, Stefania, alla corsia numero 2, perché è lì credo la chiave della decisione anche di questa settima giornata, perché a Vigaso Villafranca basta un solo set per aggiudicarsi l'incontro. Quindi per il momento 6-4 la corsia 1, 6 pari alla corsia 2. E c'è una costa da parte di Gianluca Monaldi di una sessantina circa, a cui adesso risponderà Luca Ricci. Sì, Luca Ricci ha abbastanza spazio davanti a lui per portarsi a casa il punto. Vediamo se ci riuscirà. Giocata. Adesso vediamo la forza, ben giocato.
Ben giocato l'accosto di Luca Ricci, conquista quindi il punto, mette in leggera difficoltà Gaetano Miloro, che ha a disposizione una sola boccia. Una e una. Tanto chiede la visione del gioco da vicino. Sì. Gaetano Miloro, che dietro le quinte, possiamo anche dirlo, ci aveva supplicato di mai inquadrare il suo campo, però adesso il gioco chiama lì, quindi esatto, quindi non ci possiamo fare nulla. Ma lui non penso che lo sappia comunque, no, infatti, che campo stiamo inquadrando. lo scoprirà forse esatto, questa sera, quando andrà a rivedersi la diretta. Era un consulto abbastanza lungo tra Gianluca Monaldi e Gaetano Miloro. Forse bocciata di volo. Tanto inquadrato anche lo sguardo concentrato di Giuseppe Dalterio. Assisteremo alla bocciata di volo fondamentale per Gaetano Miloro. Si concentra Gaetano. Colpisce. Attenzione, perché con la propria boccia è uscita dal campo. Uscita dal campo. Vediamo come si posizionano le bocce alle tavole di fondo. Credo che sicuramente Pasquale proverà lo stesso un tiro sulla boccia del punto. E va di volo. Va di volo? Va di volo, dichiarato di volo Pasquale Dalterio. Attenzione, perché prova a chiudere la Giorgione Trevillese con questo tiro. Bocciata molto determinante quella di Pasquale, però prima c'è il tiro sul campo a fianco di Giuseppe Dalterio, di Nanni Alfonso, che comunque cambio sul posto quasi. Esatto, bellissima bocciata. Davvero un grandissimo spettacolo qui al Barranco di Vigasio. Ha colpito Pasquale, non è riuscito però nell'intento di fermarsi sul gioco. Vedremo la tavola di fondo. Attenzione, perché penso forse che ci sarà una misurazione, penso. Ci sarà una misurazione sicuramente. Intanto rimaniamo con errore nel frattempo Stefania, la corsia 1 sul pallino. Rimaniamo con questa inquadratura perché possiamo anche capire cosa sta succedendo alla corsia 1, che sono davvero tutti e due i campi in una situazione. E c'è la vittoria. C'è la vittoria del Vigasio. Vince la Vigasio Villafranca, quindi con il doppio errore sul pallino da parte di Giuseppe Dalterio. Quindi ora intanto Gianluca ha detto che esce dal campo. Ha detto che se vuole esce dal campo. Vuole uscire forse Gianluca Formicone, lascia spazio, non so se a Giacomo Lorenzini o a Umberto Campagnolo, scusatemi. Comunque, ora aggiorniamo la grafica, Stefania, perché siamo su 5-0. Ha fatto una grandissima rimonta, intanto lo dobbiamo sottolineare. Gianluca Formicone e Alfonso Nanni erano sotto di 6 punti a 4 e hanno fatto praticamente 4 e 4-8 in una tornata dove ha trovato però il doppio errore Dalterio Giuseppe. Diciamo che c'erano un attimo smentiti perché ci siamo spostati sull'altro campo convinti che finisse prima, in realtà ha finito l'altro campo, però abbiamo visto entrambe le giocate. Tanto mi sono un po' perso il risultato, avevamo detto un punto per la Giorgione, quindi andiamo su un 7-6 e mentre sul campo 1 hanno perso 8-6. Quindi 7-6 per la Giorgione Trevillese sulla corsia numero 2. Con Luca Ricci che imposta a bersaglio. Quindi per il momento il risultato è già deciso. Vince quindi questa settima giornata la Punto Inox Vigasio. A breve si aggiornerà anche la grafica. Sì. Intanto assistiamo all'accosto di Gianluca Monaldi. Tendiamo un po' alla fine di questa partita e poi lasciamo un po' di spazio alla regia di Avelia per un breve spazio pubblicitario, però prima aspettiamo che finisca il match tra Gianluca Monaldi e Gaetano Miloro contro Pasquale Dalterio e Luca Ricci. Stavi dicendo, Stefania? Sì, scusami, volevo dirti che al posto di Gianluca Formicone è entrato alla fine Umberto Campagnolo.
quindi spazio ai giovani. ai giovani. Intanto c'è la raffata da parte di Pasquale D'Alterio che colpisce. Ora vedremo l'accosto da parte di Gianluca Monaldi. Intanto abbiamo visto che c'è un errore sulla grafica che sistemo subito. Ok. Ora bocciata. Ennesima bocciata di Pasquale D'Alterio. Pasquale D'Alterio va al tiro sul pallino, anzi no, aveva dichiarato la boccia del punto, quindi errore anche per Pasquale. Comunque possiamo dire che ci ha provato la Giorgione Trevillese a mettere pressione in questi primi 2 set di coppia. Sì. Purtroppo non c'è riuscita, che perché insomma la Vigaso Villafranca quest'oggi penso che ha fatto una delle sue migliori prestazioni ed ha sbagliato davvero pochissimo, credo tutti i giocatori. Sì, penso addirittura che Alfonso Nanni non abbia sbagliato nessuna boccia per ora, penso. Lo penso anch'io. Tanto decidono di ripristinare il gioco. Sì, e adesso toccherà andare a... non so se andranno Sì, a punto. vanno in accosto con Luca Ricci, che ha, se non vado errato, la sua ultima boccia a disposizione. Vediamo che sta per sopraggiungere nei pressi. Sembra ben giocato. Sì. Non so la supera forza. il pallino, attenzione perché sfugge via. Esatto, c'è un po' smentito. Sfugge via e ora l'occasione Gaetano Miloro per chiudere anche questo primo set a favore della Vigaso Villafranca. Vedremo se ci riuscirà. Tanto si attende la bocciata di volo da parte di Alfonso Nanni. Colpito anche questa boccia. Esatto. Non si ferma, inarrestabile oggi Alfonso Nanni. È proprio Terminator oggi. Può chiudere Gaetano Miloro. Tanto credo che ci sia anche un cambio nelle file della Giorgione Trevillese. È corto. Rimane corto Gaetano. Quindi siamo sul 7 pari. 7 pari, quindi sarà sicuramente l'ultima tornata. Esatto. Imposta Gaetano Miloro. Tanto chi è entrato in campo? Credo che entra Federico Piovesan. Sì, confermo, al posto di... penso Giuseppe D'Alterio. Sì. Quindi entra Federico Piovesan questo secondo set di coppia. Esatto. Quindi entrerà a far parte in coppia con Daniel Tarantino. Sì. Intanto c'è un'ottima accosta da parte di Gianluca Monaldi che gioca la sua prima boccia a bersaglio e la risposta di Pasquale D'Alterio che colpisce. Colpito Pasquale, però la tavola di fondo credo sia andata a favore della Vigaso Villafranca. Infatti come vedete il pallino è proprio posizionato più o meno al centro della corsia, leggermente spostato forse sul laterale destro. Vedremo ora la costa da parte di Luca Ricci. Luca Ricci una buona prestazione la sua, anche se il punteggio non è un po' bugiardo insomma come 5-0, perché insomma diciamo che ci ha provato la Giorgione Trevillese, però come avevo detto in precedenza una Vigaso Villafranca troppo compatta quest'oggi, è difficile contrastare la corazzata del Vigasio, del punto inox. Punto inox, esatto. Che comunque forse se l'aspettavano un incontro molto importante e l'hanno fatto. Sì, diciamo che venivano da 2 pareggi di fila, l'ultimo conquistato per un soffio in casa dei campioni d'Italia della MP Fidrica Cialanza, quindi serviva forse anche una risposta come una certezza, insomma il risultato oggi serviva anche per una certezza, per portarsi a casa questi 3 punti, dove ora staremo ancora a vedere perché non abbiamo i risultati live degli altri campi, o forse sì adesso. Forse ci sono i parziali, forse. Tanto vediamo se abbiamo qualche risultato, Stefania. Parziale probabilmente. Tanto vediamo una Boville Marino che stava conducendo per 4-0. Ed è già una buona risposta da parte del team di Giulio Arcangeli.
Faravolo Boutique, F Accessori Moda e contro il CB Flaminio per il momento viaggiavano sul 2 pari. Il Nova Inox Mosciano in casa stava subendo ben 4-7-0 contro un TME 88 che anche questa formazione insomma sta dando un bel filo da torcere in questo campionato. Possaccio sta perdendo per 3-1 contro l'MP Filtri Caccialanza, quindi per il momento il punto Inox Vigasio è da solo al comando con un punto di distacco sulla Giorgione Trevillese. Però ci potrebbe essere anche la Caccialanza, se c'è la vittoria potrebbe superare anche lei la Giorgione. Da quanto posso intuire forse è già aggiornato il risultato cioè la classifica è già aggiornata in tempo reale con i risultati che stiamo vedendo, quindi credo che sia già così la classifica. Okay. Però poi magari lo scopriremo più nel dettaglio. Potrebbe essere comunque sì. E c'è anche l'altra vittoria e l'altro set nel frattempo con un ottimo punto da parte di Gaetano Milore. Quindi anche Gaetano Milore e Gianluca Monaldi vincono questo suo primo set, quindi sfonda veramente le porte la Vigasio Villafranca con un parziale di 6-0. Per quanto riguardano i set, ora direi di dare la linea alla regia, ci riposiamo anche un attimino insomma la nostra voce. Quindi rimanete comunque concentrati in diretta con noi sempre qui dal Barranco di Vigasio, perché al termine di queste due partite seguiranno le interviste a caldo del post partita. Ora breve spazio alla regia. Cerchi un'esperienza Wi-Fi da urlo? Qualunque sia la tua passione, Avelia è in grado di progettare e realizzare l'impianto Wi-Fi che fa al caso tuo, con una copertura ottimale, in grado di soddisfare le necessità del tuo lavoro e le esigenze dei tuoi ospiti.
Avelia fornisce inoltre un servizio di consulenza specializzata sulle reti già esistenti per rendere ogni impianto altamente affidabile e facilmente gestibile in totale autonomia. I nostri impianti sono scalabili e possono crescere in base alle esigenze del tuo business, supportando sempre un'alta densità di utenti connessi. Avelia, internet e fibra per le tue passioni. Eccoci rientrati quindi dal barranco di Vigasio. Risultato acquisito per il Punto Inox che sta vincendo per 6-7-0. E intanto con grande entusiasmo vediamo in campo ora Giacomo Lorenzini, Esatto. che ha sostituito Gaetano Miloro. Intanto ci sono anche applausi sempre Per Tarantino Daniel che ha fatto una bocciata di volo. bocciata di volo quindi per Daniel Tarantino, come stavamo dicendo, risultato acquisito per 6-0, una corazzata quest'oggi della Punto Inox impeccabile. Ci ha provato comunque la Giorgione Trevillese, però non c'è riuscita nel tentativo di parare magari il colpo con un pareggio, insomma. Sì. Ora noi siamo sulla corsia numero 2. A breve si arriveranno anche i punti sulla grafica. Ora Diciamo un po', sta un po' lasciando Luca Ricci, però adesso ha giocato a boccia appunto Pasquale. sì, diciamo che forse adesso poco conta, insomma. Esatto. Anche un po' il morale è svanito per la Giorgione Trevillese. Comunque sia, anche credo che potrebbero anche con la vittoria anche di 2-7 magari, sicuramente è sempre una sconfitta, però può essere una sconfitta con, come dire, meno amarezza in bocca, però insomma ora sappiamo che Esatto. poco importa. I punti in palio erano molto importanti per entrambe le squadre. Oggi ha avuto la meglio il Punto Inox, però sicuramente il CT Luca Bigliato penserà già alla prossima giornata. Sì. Una prossima giornata che andremo anche a scoprire, Sì. visto che abbiamo tempo, quindi l'8ª giornata di campionato tanto si disputerà il 18 marzo, quindi sarà fra una settimana, anzi fra 2 settimane, esatto. fra 2 settimane. Il Punto Inox Vigasio sarà Fuori in trasferta in quel delle Marche, la Confer Metal Marche, e invece la Giorgione Trevillese anche per lei trasferta un po' impegnativa contro la MP Filtri Caccialanza. Sicuramente la potrete gustare sulla nostra piattaforma YouTube grazie ad Avelia HD, che sicuramente sarà presente per il match tra MP Filtri Caccialanza e Giorgione Trevillese. Le altre partite dell'8ª giornata abbiamo il Flaminio contro la Boville Marino, derby Sì. credo romano, possiamo sì. dire così. Esatto. Poi TM88 affronterà il Possaccio, quindi anche in questa 8ª giornata ci sono insomma delle belle partite da seguire con gli occhi puntati. Più che altro da quanto posso vedere, diciamo che il match Forse quello un po' più entusiasmante sarà quello tra Caccialanza e Giorgione, forse. Sulla, poi... sulla carta sì, però insomma Esatto. poi sappiamo che le bocce sono rotonde, quindi Sì. tutto da vedere, insomma. Comunque ritorniamo alla nostra
diretta live, siamo sempre concentrati sulla corsia numero 2, dove sta avendo la meglio per 5-0 Gianluca Monaldi e Lorenzini Giacomo. Anche Lorenzini Giacomo comunque un giocatore storico della Punto Inox Vigasio. Sì, Giacomo Lorenzini è arrivato È tornato. Esatto, è tornato. È arrivato proprio agli inizi della fusione tra la Vigasio Villafranca, cioè tra la bocciofila di Villafranca con quella di Vigasio. E ricordo insomma che eravamo anche noi, parlo del team di Avelia, le prime esperienze con tutta questa innovazione di queste dirette, e quindi insomma anche con il ritorno di Giacomo Lorenzini è sempre stata una cosa apprezzata anche da noi, insomma, perché siamo partiti da lì, ecco. Sì, no, esatto. E credo che sia anche la prima volta che lo vediamo scendere in campo in casa, perché in casa non ha mai giocato, fuori casa invece sappiamo che ha avuto insomma un paio di chiamate in campo, chiamate anche positive da quanto si è potuto anche intravedere dai tabellini. Forse anche nell'incontro contro Calcialanza era sceso in campo, se non erro. Adesso non vorrei sbagliarmi. Non ero presente, io fatalità nell'incontro contro l'MP Filtri Calcialanza ero impegnato per una diretta federale del volo, e quindi non ho potuto gustarmi, diciamo, il big match tra MP Filtri e Punto Inox. Ora in arrivo l'ultima boccia nelle mani di Giacomo Lorenzini, che prova a strappare il punto alle tavole di fondo. Non so se ci riuscirà perché è molto corta. Però stiamo vedendo un ottimo accosto nel campo numero 1 da parte di Umberto Campagnolo. Umberto Campagnolo, giovanissimo, altra promessa insomma qui nella terra veneta. Dobbiamo dire che segue anche il settore giovanile. È il vostro CT, no? Esatto, segue il CT della nostra squadra giovanile, che dovrei avere anche i nomi da qualche parte perché mi ricordo che li avevo segnati. La squadra junior Vigasio Villafranca è composta da Braida Fabio, Sartori Giacomo, Meda Mattia, Gallo Eric, Di Filippo Thomas. L'allenatore è proprio Umberto Campagnolo, il dirigente Nicola Merlini. Sì, anche lui un tuo ex socio nelle dirette, insomma. Esatto, sì, diciamo che avevamo un po' intrapreso questa strada, poi io l'ho un po' proseguita, lui invece diciamo che ha ripreso a giocare, quindi si è un po' rimesso in gioco anche Nicola Merlini. C'è stato un grosso errore da parte di Luca Ricci, in quanto è andato ad impattare sulla boccia corta degli avversari. Punto Inox Vigasio gli ha regalato il punto. Quindi dal punto Inox Vigasio vola sul parziale di 6-0. Intanto possiamo anche dire che si è un po' svuotato qui il barranco di Vigasio. Ora si stanno un po', penso, più rilassando verso il bar. Anche un po' per brindare insomma questa vittoria del punto Inox. Vittoria, dobbiamo dire, meritata, anche se ci ha provato la Giorgione Trevillese. Allora, per il momento alla corsia 1 il parziale di 5-2. Sembra a favore della Punto Inox, da quanto posso intuire dai risultati che a breve si aggiorneranno. Penso che la Punto Inox Vigasio voglia portarsi a casa il bottino al completo, quindi l'8-0. Intanto vedete il consulto anche sulla panchina tra Gaetano Miloro, Gianluca Formicone e Marco Mannino. Tanto ora il pallino è andato alle tavole di fondo. Gianluca Monaldi gioca in accosto da destra verso sinistra, prova a strappare il punto. Comunque sto notando che i nuovi entrati stanno comunque giocando molto bene per essere entrati da freddi, come si suol dire. Sì, anche Federico Piovesan, me lo ricordo, con Federico ci ho giocato spesse volte contro da giovane nelle gare giovanili. Classe 1993, me lo ricordo. Esatto. Possiamo dire insomma che anche Federico ha vinto 2 titoli italiani comunque. Figlio d'arte. Figlio d'arte, esatto. E
come stavo dicendo in precedenza, ormai la voce mi sta un po' abbandonando, mi mancano qualche consonanti, qualche vocali, si stanno un po' lasciando andare, però insomma stavo dicendo che Federico Piovesan ha scelto insomma di rimanere comunque nella corazzata della Giorgione Trevillese, anche con l'innesto di Luca Ricci Sì. e con l'arrivo anche di se non vado errato, no, Sciccone Angelo c'era già. E anche Covolan, sì, Covolan c'erano già. Il puntista, diciamo, della formazione è stato cambiato. Quindi diciamo che ha un po' subito questa sostituzione per ambire anche a un campionato magari più competitivo da parte della Giorgione Trevillese. Comunque insomma è sempre lì pronto, e lo vediamo anche in questa circostanza che è sempre presente Federico Piovesan, e dà sicuramente il meglio quando verrà chiamato in campo dal CT Luca Bigliato. Tanto gli applausi sono per... C'è stato un doppio errore a tiro da parte di Luca Ricci. Doppio errore nella partita di Luca Ricci, e quindi per il momento parziale di 7-0, non si ferma la corazzata della Vigaso Villafranca. Vogliono ora portare a casa tutti i set, insomma. Sì, ora ci dobbiamo spostare sul campo numero 1, perché è l'unico campo che sta ancora giocando, quindi rimane quel campo da seguire. Dove siamo? 6-0, giusto? No, siamo sul 5-2. Sul 5-2 la corsia numero 1. Allora intanto aggiorno un attimo la grafica. C'è stata una bocciata di Nanni, il punto però rimane della Giorgione Trevillese. Ora al tiro Umberto Campagnolo, che però sbaglia, quindi andiamo sul 5-3. 5-3. 5-3, quindi ora riflettori puntati sull'unico campo che rimane da giocare. Esatto. 5-3, eccolo qua, Federico Piovesan, l'avevamo citato poco tempo fa. E adesso lo vedremo andare a punto. Vediamo scendere in accosto ora Federico Piovesan, la sua prima boccia è ben tirata. Forse leggermente storta. Leggermente storta sul laterale destro. Ora prova la risposta Umberto Campagnolo, forse cambia un po' l'impostazione del gioco in questo caso. Lui Umberto gioca più verso la tavola per rispondere con la tavola. Infatti ora gioca Umberto, conquista subito un buon punto. Boccia è doppia con il pallino, andrà al tiro Daniel Tarantino. Colpito Daniel. Sì. Ora di nuovo Umberto Campagnolo. Si aiuta sempre con la tavola. Stessa impostazione di prima. Vediamo che anche la spinta mi sembra che ci sia. Un po' lunga forse. Forse leggermente lunga, ma dovrebbe fermarsi in tempo. Sì. Riesce a conquistare il punto il buon Umberto Campagnolo. Lascia un po' di spazio a Federico Piovesan, che ci prova, copia tra virgolette la stessa strada di Umberto. Forse la sua si alza un po' di più. Vediamo che forse sfugge via la boccia di Federico, anzi no, punto conquistato. E adesso Nanni Alfonso ha 2 bocce in mano per lui. Va al tiro Alfonso Nanni, quindi boccia, la boccia del punto, e ha colpito Alfonso Nanni, inarrestabile quest'oggi, davvero penso che non l'abbiamo mai visto sbagliare. No, oggi mai visto sbagliare. Daniel Tarantino, ultima boccia credo in mano per lui. Però questa sembra un po' lunga. No, boccia ben giocata. Ed ora vedremo sempre al tiro Alfonso Nanni.
Di nuovo Alfonso. Colpito, Impeccabile. perfetto. Impeccabile. Meritati gli applausi perché non c'è nulla da dire. Un Alfonso Nanni inarrestabile. Sì, in grande spolvero. Quindi ora 6-3. Comanda la Punto Inox con Umberto Campagnolo che Sentiamo imposta. un po' il pubblico un po' agitato. Eh sì, c'è ancora insomma parte del pubblico che si sta gustando il finale di questa 7ª giornata. Umberto Campagnolo, come avevo citato poco fa, ha impostato il pallino sulla linea della Quito, spostato leggermente sul laterale sinistro. Sta giocando molto bene comunque. Imposta molto bene Umberto. Boccia è sola. Va il tiro Daniel. Comunque buona anche la prestazione Sì, di Daniel Daniel, sì. Tarantino quest'oggi. Ha Che ci ha fatto colpito. gustare anche 2 sottomani molto belli. Eh sì. Ora Aspettano la decisione da parte dell'arbitro su chi è il punto. Ok. il punto è rimasto a Giorgione. favore della Giorgione Trevillese, quindi Umberto Campagnolo. No, forse chiama la misurazione, non è sicuro l'arbitro. Quindi vediamo entrare in campo Altra misurazione per Amos Muscheri, direttore di gara. Vediamo. Intanto abbiamo Giorgio Macellari che ti invita sabato 18 marzo ad andare a fare la seconda voce in quel di Milano con lui, quindi dal mio punto di vista sarebbe un'occasione da non perdere, Stefania, però poi fai te. Ringrazio Giorgio per questa richiesta, grazie. Che poi io ho sempre visto Giorgio fare la telecronaca, però ammetto che dal vivo non l'ho mai visto. Però Avresti l'occasione, ecco. pensaci un attimo, insomma, dai. Sì, grazie. Diciamo che come prima giornata, insomma, non sono andata malissimo, dai. No, infatti come tua prima cronaca anche troppo, fidati. Allora, altro buon accosto da parte di Federico Piovesan. Attenzione, È il sottomano. che lo aspettavamo da tanto, questo sottomano. Eccolo qua. Eccolo qua. Ferma sul gioco. Alfonso Nanni. Diciamo che Alfonso è uno che parte proprio direttamente con la boccia sotto mano. Molti giocatori invece partono magari con la boccia sopra mano e poi girano durante il lancio. Invece lui parte direttamente con già la boccia sotto mano. Di nuovo Federico in accosto. Altra boccia ben giocata, quella da parte di Federico, che sta dimostrando il proprio valore. Sì. Bello scambio anche di 5 con Danilo Calissi, altra grande protagonista qui per la Punto Inox Vigasio. Di nuovo sottomano per Alfonso Nanni. C'è il primo errore. Primo errore della giornata da parte di Alfonso Nanni. Penso che sia balzato anche agli occhi del pubblico perché sì. c'è stato un attimo in commento. Se la ride un po' Alfonso Nanni. Lo scambio anche di battuta con il proprio compagno Gianluca Formicone. Esatto. Ora Umberto Campagnolo non riesce a conquistare il punto, quindi rimane il punto a favore della Giorgione Trevillese, che potrebbe accorciare ancora la distanza, si portarsi sul parziale di 6-5. Ed è così. Daniel Tarantino non perde questa occasione, si va sul 6-5. Adesso Federico Piovesan imposta il pallino verso la linea della Quito. Ed è già pronto a lasciare la prima boccia Federico Piovesan. Diciamo che è una partita molto vissuta questa.
Stanno giocando boccia su boccia. Punto di Federico Piovesan, si appresta a giocare intorno a una ventina di centimetri. Umberto Campagnolo ci prova lo stesso nella risposta. Anche lui sembra ben giocata, e c'è l'applauso da parte del pubblico. Conquista il punto Umberto Campagnolo. Ora di nuovo Daniel Tarantino. Vediamo se anche lui va. No, sopramano per Daniel Tarantino. Sì. Di nuovo Umberto ci riproverà a conquistare il punto. Rilascia ora la sua ultima boccia in accosto. Sembra ancora ben giocata la boccia di Umberto. Riconquista il punto. Applausi meritati. Applausi meritati anche per Umberto Campagnolo. È entrato sì, è risultato acquisito, però sta giocando molto bene. Come potete vedere, non perde l'occasione di farsi vedere. Altra bella bocciata da parte di Daniel. Ed ora anche Nanni si appresta a giocare a punto. Nanni Alfonso taglia tutta la corsia di gioco. Vediamo come sarà anche l'accosto di Nanni Alfonso, che ha bensì giocato molte bocce in accosto, però penso che di più al tiro, infatti. Però devo dire che gioca molto bene anche a punto. Ora vedremo la decisione da parte di Federico, perché è una boccia molto importante quella che sta per rilasciare Federico Piovesan. Però va a punto perché è sotto scarico la sua. Gioca a punto, chiamato a strappare l'accosto a Nanni Alfonso. Ma anche questa sembra ben giocata. Ben giocata. Forse è un po' corta. Un po' corta. E allora vedremo se Nanni Alfonso chiuderà qui la sorte di questa settima giornata o se ci sarà un'altra tornata da giocare qui al Barranco di Vigasio. Alfonso Nanni si concentra, ultima boccia in mano per lui. Vedremo se chiude la sorte di questo match. Sembra che stia per andare a impattarsi su quella di Federico, ed è così infatti, quindi andiamo su un 7-5, giusto? Non dovrebbe aver perso il punto, no. con questo spostamento si va sul 7-5, quindi di nuovo Umberto Campagnolo all'impostazione del gioco. Vediamo che imposta sempre su Nelly della Chito. Stavi dicendo? Volevo chiederti una curiosità, se domani i giocatori della Viga Inox sono chiamati a giocare alla gara a Latina. Non ho questa informazione da svelarti. Dovremmo sbirciare da qualche sorteggio, ma penso che sicuramente... visto il grande spolvero di Nanni, vediamo se domani sarà chiamato. Penso che sicuramente andranno a giocare. Nanni sono quasi sicuro. Sì, ti conferma. Sì, Nanni sono quasi sicuro. Anche credo Gianluca Formicone a questo punto. Anche Gianluca Formicone, se anche Gaetano Miloro. Sì. E Monardi Gianluca, mentre per la Giorgione Trevillese Dalterio Giuseppe e Dalterio Pasquale. Allora ora va in accosto Federico Piovesan, ultima boccia per lui. Vediamo. Eccoci. Ha conquistato il punto intanto, anzi no, Federico Piovesan non è riuscito a conquistare il punto. Si va alla bocciata. Bocciata sul pallino da parte di Daniel Tarantino, colpito. Bravissimo Daniel Tarantino, che ha comunque piazzato anche un buon punto alle tavole di fondo. La boccia è doppia con il pallino. Ora assisteremo a Nanni Alfonso, che penso che vada in bocciata sulla boccia del punto.
Infatti boccia del punto per Alfonso Nanni. Errore per Alfonso. Probabilmente ci riproverà. Sì, non so se forse prova a tirare la corta, infatti. Vanno la bocciata sulla boccia corta. Portacolore della punto Inox. Colpisce, attenzione, vedremo. Sta per arrivare l'altra boccia, però non toglie il punto. Ha pizzicato il pallino, però non è bastato. E invita il tiro sulla boccia del punto Umberto Campagnolo. Umberto Campagnolo potrebbe colpire e anche posizionare molti punti a terra. Poi Daniel Tarantino avrebbe l'ultima boccia da giocare. Vedremo il tiro di Umberto. Colpisce. Ha colpito Umberto. Fa esplodere il pubblico di Vigasio anche Umberto Campagnolo. Beh, diciamo un'ottima prestazione quella da parte di Umberto. Eh sì. Ora vedremo Daniel Tarantino cosa si inventerà di fare. Vediamo la concentrazione da parte di Daniel, che cerca anche un consiglio da parte della propria panchina. Intanto ha dichiarato il secondo punto Daniel Tarantino, bocciata per lui, colpito perfettamente. Vediamo che però la propria boccia sfugge via e quindi finisce 8-0. 8-0 questa settima giornata di campionato, dove ha avuto la meglio la Vigasio Villafranca. Ha vinto questo ultimo set per 8-5. Quindi ora ti ringrazio Stefania per essere stata qui in nostra compagnia. Sicuramente ti inviteremo in altre occasioni per venire qui, insomma, a commentare, magari anche come prima voce, non si sa mai. Oddio, adesso questo non penso, però intanto ringrazio te e ringrazio tutto lo staff di Avelia per questa opportunità, che comunque è stata molto piacevole e scusate se magari qualche errore c'è stato, insomma, l'emozione anche della prima volta. Vai tranquilla Stefania. Bene. Ti ringrazio ancora una volta. Ora breve spazio alla regia di Avelia e poi ci ritroveremo qui in diretta dalla zona mista del Barranco di Vigasio per le interviste a caldo del post partita. A tra poco.
Cerchi un'esperienza Wi-Fi da urlo? Qualunque sia la tua passione, Avelia è in grado di progettare e realizzare l'impianto Wi-Fi che fa al caso tuo, con una copertura ottimale, in grado di soddisfare le necessità del tuo lavoro e le esigenze dei tuoi ospiti. Avelia fornisce inoltre un servizio di consulenza specializzata sulle reti già esistenti per rendere ogni impianto altamente affidabile e facilmente gestibile in totale autonomia. I nostri impianti sono scalabili e possono crescere in base alle esigenze del tuo business, supportando sempre un'alta densità di utenti connessi. Avelia, internet e fibra per le tue passioni. Siamo in diretta dalla zona mista del Barranco di Vigasio, sono in compagnia con Nanni Alfonso, neo vincitore la scorsa domenica in Umbria, e una gara diciamo di altissimo livello che hai portato a casa una bellissima vittoria. E com'è stata, insomma, partiamo da questa domenica. Sì, guarda, è stata una domenica abbastanza dura perché lo spareggio con Santucci penso che abbiamo fatto una finale. Poi sai, nelle fasi finali sono stato fortunato la quarta, che diciamo ho incontrato un giocatore bravo ma non di quelli migliori, e poi ho fatto una bella finale con Luca Brutti, poi non ho avuto problemi. E prima di domenica hai giocato tu l'ultima boccia, dove hai dato così non dico una vittoria ma il pareggio alla Vigaso Villafranca contro la MP Filtri Caccialanza. Volevo sapere com'è stata la sensazione di questa tua ultima boccia giocata. Ma guarda, lì a noi secondo me il pareggio è andata molto bene, perché comunque abbiamo giocato subito 4-2 per loro, che io e Gianluca dovevamo finire ancora la prima, quindi magari poi una volta che quello squarto non avevamo persi 3, che siamo andati 7-4 per loro, che non meritavamo secondo me di perderne 3, ma le bocce sono così, quindi va e vengono le tirate, ci sono le tirate fortunose, quindi fare 4-4-8 in quella maniera è stata bella, anche perché comunque un pareggio lì da loro, che comunque è la squadra campione d'Italia, quindi c'è, perché comunque non è facile pareggiare nemmeno da loro, quindi figuriamoci di vincere, però non perdere, a noi secondo me il risultato è stato positivo. Dopo questo breve rewind siamo arrivati ad oggi, settima giornata di campionato contro una corazzata molto forte, quella della Giorgione Trevillese, però insomma annientata da una prestazione eccelsa da parte della Vigaso Villafranca. Sì, guarda, proprio così, oggi abbiamo giocato abbastanza bene, anche Formicone nell'individuale, secondo me merita da tutte e due lui le partite, anche noi, poi io in un momento che sono proprio positivo gioco bene, quindi è stato importante, perché anche da qui la squadra si è vista molto combatta, perché comunque loro sono primi in classifica, quindi per noi oggi era un incontro molto importante, adesso siamo ripassati primi, quindi anche moralmente aiuta tutto alla squadra. Certo, ora ci sarà un riposo settimanale, come affronterai questo stacco, diciamo? Ma guarda, continuerò con gli allenamenti, poi sabato e domenica abbiamo 2 manifestazioni importanti in Sardegna, una parata a coppia che gioco con Gianluca Formicone, la gara individuale la domenica, una gran bella gara, quindi alla fine è come se giocassimo, dai, fa pure bene uno stacco di campionato. Va bene, ti ringrazio Alfonso Nanni e davvero complimenti per questa stagione che stai facendo sognare, insomma, questo pubblico della Vigaso Villafranca. Ok, grazie a voi, grazie. Ora siamo in compagnia con il CT della Giorgione Trevillese, Luca Bigliato. Una sorpresa insomma per questa stagione, la tua Giorgione Trevillese ha risposto molto bene, oggi ha acquistato un colpo dalla Vigaso Villafranca, però ho visto che la squadra c'è. C'è.
Oggi è stata una giornata storta, oggi è stata una giornata che non ci siamo espressi nel nostro livello, però sappiamo il valore di Vigasio, merito a loro, ci rifaremo sicuramente, però non è stata una giornata soddisfacente dopo le prime 6 giornate. Oggi siamo incappati in una giornata storta e ci sta, a volte bisogna prendere il colpo, portarlo a casa e andare avanti per i nostri obiettivi. Sicuramente sono sicuro che avrai già resettato tutto da questa giornata, come hai definito tu, storta, però sicuramente penserai già alla prossima, che comunque sia dalla carta non è semplice come trasferta. Sarete contro la MP Filtri Caccialanza, insomma, come affronterai questa sfida? Bisogna resettare subito da stasera e abbiamo 15 giorni adesso di riposo e andremo sempre con la nostra voglia, con il nostro gruppo, andare a affrontare un'altra squadra forte. E sappiamo che adesso abbiamo un trittico importante, perciò cercheremo di fare il meglio possibile e cercare di arrivare, insomma, nelle prime 4, questo è il nostro obiettivo, però ci sarà molto da soffrire, come abbiamo visto oggi. Ultima battuta, Luca, come avevamo visto, mi hai un po' anticipato dietro le quinte, avevi detto che la tua Giorgione Trevillese gioca un po' in scioltezza perché non aveva pressione. Quest'oggi però forse un po' di pressione c'era, anche visto insomma il clima che c'era qui a Vigasio. Forse sì, ne parleremo con i giocatori, perché comunque oggi non è andato bene, perciò bisogna trovare anche a volte il punto dove si è giocato male, però a volte succede e non bisogna preoccuparsi più di tanto, sicuramente. Bene, ti ringrazio Luca per essere venuto qua a scambiare 2 parole con noi e sicuramente ci rivedremo alla prossima. Va bene. Grazie mille, grazie a voi di Vigasio e a voi. Grazie. Adesso è il turno del CT, Nicolini Massimo. Allora anche con Nicolini Massimo volevo un po' partire dalla settimana scorsa, dove la Vigasio Villafranca ha strappato un pareggio molto importante in casa della MP Filtri Caccialanza. Partiamo da quell'episodio lì, Massimo. Sì, anche perché non ho potuto parlare a Milano, perciò insomma strano, però insomma vabbè, succede anche questo nel mondo delle bocce. Sì, sentivo i commenti che facevano sabato scorso, secondo me meritavamo di vincere noi, però dopo insomma vabbè, il pareggio ci sta, Milano squadra forte e sapevamo che potevamo incappare anche in una sconfitta, perché a un certo punto ci poteva anche stare. Però secondo me se vinciamo anche il primo individuale, dove è partito male Gianluca, poi ha recuperato bene, su un tiro fortuito loro hanno vinto il set, però insomma dai, ci sta. Pareggio giusto, dai, poi visto oggi il pareggio va benissimo. E infatti ad oggi, 7ª giornata di campionato, una Vigasio Villafranca penso perfetta quest'oggi in campo. Sì, una prova di forza, non perché le altre partite, anzi, l'ho sempre detto, siamo una squadra tosta e oggi avevo detto scherzando ai giocatori all'inizio della partita, ho detto se una volta mi fate girare 4-0 così il primo tempo, insomma giusto perché finora avevamo sempre girato 2-2, stiamo un po' più tranquilli e così hanno fatto, perciò non posso che essere più che contento. Diciamo che la tua richiesta è stata eseguita proprio alla lettera. Ora ci sarà una pausa, breve pausa, che comunque abbiamo già sentito che i tuoi atleti saranno invitati nei 2 giorni in Sardegna, una gara molto importante. E tu come affronterai insomma questa pausa, Massimo? Beh, insomma un po' di relax, un po' con la famiglia, insomma dai, ci vuole un attimo, ci sta insomma ogni tanto staccare, insomma, perché sono partite, poi dopo anche questa partita qua comunque sul 4-0 subito siamo partiti non proprio perfetti, loro giustamente hanno provato tutto per tutto e la partita si era messa un attimino un po', poi sai, perdi le prime 2 coppie, vai 4-2 e dopo la devi giocare fino in fondo, perciò alla fine insomma sono sempre partite tirate.
a livello a stare in panchina, per i loro giocatori penso che è uno stress enorme, però sai, sono abituati a questo livello. Per chi sta in panchina è ancora, io arrivo a casa la sera che sono stressato, di più di lavorare, perciò insomma sono partite tirate, il sabato è dura, adesso ci divertiamo, ci godiamo insomma intanto il primato e poi insomma ripartiremo, loro un po' andranno a giocare, perciò si tengono, poi sono professionisti, si tengono sempre in allenamento, mi mandano le foto, mi mandano i video, insomma va veramente tutto secondo i nostri piani, secondo le nostre prospettive, perciò va benissimo. Bene Massimo, quindi ci diamo appuntamento al 18 marzo in casa della Confer Metal Marche, e una trasferta penso sulla carta sempre abbastanza tosta, anche perché insomma una formazione molto importante che è quella lì che andrà ad affrontare. Sì, non ci sono partite facili, l'ho appena detto, perciò andremo là con la consapevolezza di essere una squadra forte. Sappiamo che tutti ci affrontano perché siamo la squadra in questo momento da battere, cerchiamo di cavalcare l'onda, stiamo vivendo un po' sull'entusiasmo, andiamo avanti così, racimoliamo punti, cerchiamo di fare più punti possibili, perché poi dopo verso in fondo, verso aprile-maggio, lì poi dopo le partite diventano toste, perciò è meglio fare intanto punti adesso, mettere in cascina un po' di fieno, che poi magari i momenti peggiori arrivano. Va bene, ti ringrazio Massimo, dalla zona mista di Vigaso è tutto per questa 7ª giornata, ripasso la linea alla regia, come sempre vi invito a iscrivervi al nostro canale YouTube Avelia HD, i nostri social, per rimanere sempre aggiornati con le nostre dirette live. L'appuntamento andrà al prossimo sabato di campionato. Buona serata a tutti e buone bocce, ciao!
Cerchi un'esperienza Wi-Fi da urlo? Qualunque sia la tua passione, Avelia è in grado di progettare e realizzare l'impianto Wi-Fi che fa al caso tuo, con una copertura ottimale, in grado di soddisfare le necessità del tuo lavoro e le esigenze dei tuoi ospiti. Avelia fornisce inoltre un servizio di consulenza specializzata sulle reti già esistenti per rendere ogni impianto altamente affidabile e facilmente gestibile in totale autonomia. I nostri impianti sono scalabili e possono crescere in base alle esigenze del tuo business, supportando sempre un'alta densità di utenti connessi. Avelia, internet e fibra per le tue passioni.